Buongiorno, ben trovati telespettatrici e telespettatori di Antenna 3. Rientriamo in diretta anche per questo sabato 17 aprile. Tante le novità, soprattutto all'indomani della conferenza stampa del Premier Draghi. Dal 26 di aprile si riapre il giallo rafforzato, è questo il colore che al momento vede il Veneto. Oggi parleremo soprattutto di questo, delle aspettative dei vari settori, ma anche dei timori in corso. Poi in tutto il Veneto c'è un Vax Day dedicato agli over 80 per coprire tutta quella fascia d'età e di fatto intercettare tutte le persone che finora per un motivo o per l'altro non si sono vaccinate. Avremo numerosi collegamenti dal territorio, da Treviso a Padova, per capire come procede questa giornata, una giornata molto importante perché si vuole andare a ultimare una fascia particolarmente debole. C'è poi la cronaca che incombe e vi farei un rapidissimo aggiornamento partendo da un'aggressione brutale che è avvenuta ieri pomeriggio, ma la notizia è emersa solo in questi minuti, a Treviso, dove è stata aggredita una studentessa in bici e un 44enne è finito in carcere. Una dinamica che ricorda molto da vicino quanto successo il 22 marzo scorso a Marocco di Mogliano, quando venne aggredita Marta Novello, un caso che poi ha avuto una ribalta anche nazionale. È successo quindi nel pomeriggio di ieri a Treviso, verso le 14:30. Un uomo in sella alla sua bici ha investito una studentessa sedicenne di origini straniere ma residente in città lungo la pista ciclabile che costeggia la strada regionale Feltrina. Abbiamo anche le immagini. La giovane è caduta a terra ed è stata aggredita dall'uomo che ha cercato di rubarle la borsetta che la ragazza portava a tracolla. Provvidenziale l'intervento dei carabinieri che in transito in quel momento hanno sentito le grida di aiuto della giovane e sono riusciti a bloccare subito l'aggressore. La sedicenne è stata trasportata in pronto soccorso all'ospedale Cafoncello, dove le sono state diagnosticate solo alcune contusioni, mentre il 44enne, al termine delle formalità di rito, è stato portato al carcere di Santabona a disposizione dell'autorità giudiziaria. La cronaca ci porta adesso a Padova, anche qui per un veloce aggiornamento, un caso che aveva fatto scalpore nell'autunno scorso. Avevano bruciato la bandiera italiana in una piazza dell'Arcella a fine novembre. Nei guai 13 giovani, per 3 maggiorenni, 2 sono ragazze, è scattata la denuncia. Le fiamme avevano intaccato solo un angolo del tricolore perché i residenti, già provati per i loro continui schiamazzi, avevano subito chiamato i carabinieri. Era il 25 novembre quando in piazza Dalla Vecchia, all'Arcello, un gruppetto di ragazzi, sembra per vendetta nei confronti dei residenti, aveva dato vita all'improvvisato rogo di una bandiera italiana gettata in un cestino cantando a squarciagola l'inno della Moldavia. Le indagini dei carabinieri di Padova, che subito avevano fermato alcuni ragazzi e li avevano costretti a ripulire tutto, hanno permesso di chiudere il cerchio. 13 giovani presenti armati di smartphone a riprendere la scena. Proprio le immagini registrate dai telefoni e sequestrate dai militari sono la principale prova d'accusa per la procura di Padova. 3 maggiorenni, 2 sono ragazze, sono stati denunciati. Degli altri 10 si occuperà il Tribunale dei minori. Questi quindi gli aggiornamenti doverosi di cronaca che arrivano dal territorio. Ovviamente se ce ne saranno altri li racconteremo in presa diretta come sempre. Ma il tema del giorno è ovviamente quello delle riaperture, di questo clima che forse sta cambiando, anche se restano tante preoccupazioni, tante ansie. Resta una campagna vaccinale ancora da mettere a pieno regime per certi versi, anche se ieri in tutta Italia sono state raggiunte le 347.279 dosi, è il record, ma sappiamo tutti benissimo che l'obiettivo, che è stato confermato poi anche dal commissario Figliuolo, è quello delle 500.000 dosi al giorno in Italia. 50.000
in Veneto, questo è l'obiettivo minimo target del presidente Zaia, che in realtà mira anche molto più in alto, alle 80.000, 100.000. Ma oggi appunto è il giorno di queste benedette riaperture. Vediamo come andrà, e per fare un po' il punto della situazione qui con noi in studio, lo saluto e lo ringrazio, l'assessore regionale al turismo Federico Canera. Buongiorno. Buongiorno a lei e a tutti i telespettatori. Allora, farei così, vediamo cosa ha detto ieri Draghi, entriamo anche nel dettaglio delle nuove misure e poi vorrei una sua reazione. Vediamo. Draghi. Si anticipano al 26 di questo mese l'introduzione della zona gialla, introducono un cambiamento rispetto al passato, nel senso che si dà precedenza alle attività all'aperto, quindi anche la ristorazione all'aperto, a pranzo e a cena, e alle scuole. Le scuole aprono, tutte le scuole, come si dice, di ogni ordine e grado, riaprono completamente in presenza nelle zone gialla e arancione. Sono le 15:40 quando il premier Mario Draghi in conferenza stampa conferma le indiscrezioni che circolavano in tarda mattinata al termine della cabina di regia del governo. Il 26 aprile è la data delle prime riaperture, con il ritorno della fascia gialla nelle regioni i cui dati epidemiologici saranno buoni. Con la decisione di oggi il governo ha preso un rischio ragionato, però un rischio fondato sui dati. I dati in miglioramento parlano di un RConT a 0,85 e di un'incidenza di 182, situazione legata, spiega il ministro Speranza, alle misure adottate e alla campagna vaccinale. A chi teme che si possa tornare indietro, a nuove chiusure, il premier Draghi risponde facendo appello ai giusti comportamenti, perché questi, sottolinea, saranno fondamentali insieme alle vaccinazioni che andranno avanti senza problemi. La probabilità che si debba tornare indietro è molto piccola, molto bassa. Il principio faro a cui guarda l'esecutivo in questa prima ripartenza è quello della gradualità, che passa attraverso le attività all'aperto, dove, spiega Speranza, le possibilità di contagio sono inferiori rispetto ai luoghi chiusi. Questo principio proveremo ad applicarlo sicuramente sull'ambito della ristorazione, ma non solo nell'ambito della ristorazione, e ci accompagnerà in questa fase di transizione. L'idea che abbiamo è che dal 15 di maggio possano riaprire le piscine all'aperto. Altre idee che dal 1° di giugno si possano riattivare alcune attività connesse alle palestre. Ancora dal 1° di luglio possiamo immaginare attività di natura fieristica. Dal 26 aprile riaperti anche teatri, cinema e gli spettacoli, consentiti però solo all'aperto. Gli spostamenti che saranno concessi tra regioni, che saranno consentiti tra regioni gialle, e poi con un pass, un certificato tra regioni di colore diverso. Un modello prudenziale, dunque, che mantiene il principio delle fasce, così come resta ancora in vigore al momento il coprifuoco alle 22. Ecco, questo è il quadro puntuale della nostra Francesca Bozza. Assessore, questo è un cambio di passo, come giudica questa notizia, queste notizie che arrivano dall'esecutivo? Certo, ne eravamo a conoscenza, nel senso che sono proposte che arrivano in parte anche dalla conferenza delle regioni, quindi in sostanza la conferenza ormai si tiene ogni settimana, e quindi i governatori o gli assessori delegati, come sottoscritto in certi casi, hanno la possibilità di discutere col governo proprio per fare alcune proposte. Alcune delle proposte che abbiamo visto e sentito arrivano proprio dalle regioni, cioè c'è la necessità di riaprire perché la gente non ce la fa più, quindi siamo tutti consapevoli del fatto che bisogna fare attenzione a non ripartire con questa pandemia e quindi continuare a usare tutti i dispositivi importanti di protezione, però è anche vero che dobbiamo tornare alla vita, cioè i nostri baristi, i ristoratori, gli alberghi e tutto ciò che gravita attorno anche al mondo del turismo, ma non solo, al commercio, ha la necessità di riaprire, anche perché, come vedete, i ristori ci sono, ma sono
sono pochi rispetto alle esigenze. Continuano a essere pochi. Continuano a essere insufficienti rispetto al dramma che stiamo vivendo dal punto di vista economico-finanziario, quindi è fondamentale la ripartenza e imparare a convivere con questo virus. Quindi le norme che sono state citate oggi sono importanti perché insomma dal 26 aprile già si comincia. Noi come Veneto, come sapete, abbiamo un indice in questo momento buono che ci permetterebbe di essere già zona gialla e quindi di poter riaprire. Diciamo che se così restano tutti i parametri, certo, abbiamo la quasi certezza insomma di essere giallo rafforzato. Sì, poi bisogna fare attenzione perché abbiamo visto cosa è successo in Sardegna, no? Certo. Che era bianca di fatto e adesso ci troviamo in una regione in zona rossa. Quindi il fatto di riaprire non significa che è risolto il problema, significa tornare alla vita, ma sempre con attenzione. Però guardi, io sono convinto che da noi questo funzionerà bene perché sono convinto che le persone torneranno a sedersi al ristorante, al bar, con l'attenzione anche da parte dei gestori, mentre se noi continuiamo in questa situazione io vedo che la gente comunque sta perdendo la pazienza e quindi il rischio è che la popolazione comunque si muova come se si fosse già in area gialla e magari inventandosi feste a casa, situazioni che poi magari sono anche meno sotto controllo che non al ristorante. Gli effetti collaterali del proibizionismo in generale. Proprio così. Cominciano a farsi sentire. Questa roadmap del governo salva la stagione turistica in Veneto? Ma guardi, io sono molto ottimista da questo punto di vista. Innanzitutto noi abbiamo chiesto anche al ministro Garavaglia di anticipare, all'inizio lui parlava di primi di giugno, ora si parla di 15 maggio e questo è importante perché per noi significa prendere dentro la Pentecoste, il 23 di maggio quest'anno, che significa di fatto avere la possibilità di avere molti turisti tedeschi che possono venire nel nostro territorio. Quindi lanciare questo messaggio che la stagione turistica è aperta, noi abbiamo visto cosa vuol dire perché da altre parti che hanno già lanciato questo messaggio hanno avuto notevoli prenotazioni e noi sappiamo che il mondo di lingua tedesca ci sta attendendo da questo punto di vista, quindi anche questo è importante perché noi siamo pronti a ricevere i nostri turisti in sicurezza. Diciamo che la Pentecoste di solito me lo può confermare, ecco, lo vedo collegato, quindi ce lo può confermare direttamente Alessandro Berton, che è presidente di Union Mare, quindi di tutti gli operatori balneari della costa veneta, da Bibbione a Rosolina. Buongiorno Berton. Buongiorno Cristian, buongiorno a lei telespettatori e un saluto all'amico assessore Federico Caner. Ciao Alessandro. Ecco, parlavamo delle spiagge. Lei nei giorni scorsi, lo abbiamo raccontato nei nostri telegiornali, ha incontrato il ministro Garavaglia. Sì, siamo stati a Roma 2 giorni, reduci da un impegno importante perché abbiamo aderito alla manifestazione della Federazione Pubblici Esercizi, di cui anche i balneari fanno parte, e a seguito di quella abbiamo avuto la possibilità di incontrare il ministro Giorgetti il giorno prima e il giorno dopo, appunto, come ricordava lei, abbiamo avuto un'approfondita interlocuzione con il ministro Garavaglia, con il suo capo di gabinetto. Molti dei temi li ha anticipati l'assessore Caner, che li conosce bene perché vengono trattati appunto nella conferenza Stato-Regioni, che è il momento di confronto in cui non solo gli enti locali, la regione, ma insomma anche gli operatori, ognuno di noi si rapporta con il proprio referente politico. Il ministro ci ha dato, come dire, quasi in anteprima la notizia della proposta del 15 di maggio, che era stata appena depositata sul tavolo del ministro Speranza nel Consiglio dei Ministri, che si era concluso solo qualche minuto prima, e l'abbiamo appresa con grande soddisfazione perché, come sottolineava anche Caner, questo permette in particolare sulla costa veneta, che da sempre ha nei mercati di prossimità di lingua tedesca il proprio mercato di riferimento, la possibilità di far partire la grande industria della costa veneta per Pentecoste. E dobbiamo sempre ricordare che aprire gli stabilimenti balneari, i campeggi, gli alberghi significa non solo far ripartire il turismo, ma anche e soprattutto dare seguito a quella continuità occupazionale che impiega diverse decine di migliaia di lavoratori sulla costa veneta, per cui insomma una notizia molto molto importante.
Le chiedo quindi, Berton, voi dal 15 come operatori siete pronti a riaprire con le misure di sicurezza del caso? L'anno scorso hanno fatto il Giro d'Italia le immagini per esempio della spiaggia di Eraclea distanziata con il legno proveniente dall'altopiano di Asiago dopo Vaia. Ci saranno misure analoghe? Sì, allora mi fa piacere che ricordi questa iniziativa che peraltro vedeva coinvolto anche l'assessore Caner, perché è inevitabile che un pensiero debba andare agli amici della montagna che purtroppo in questo anno orribile del turismo sono stati sicuramente meno fortunati di noi, e anche quest'anno in collaborazione con la Regione cercheremo di portare avanti queste iniziative di solidarietà tra comparti tematici. Ma venendo alla domanda, i balneari non si sono mai fermati, perché quando è terminata la scorsa stagione noi abbiamo comunque continuato a lavorare. Siamo convinti che il Covid possa e debba essere anche una grande opportunità, perché vede, è stato fatto un grande sforzo per tradurre in un innalzamento della qualità dei servizi il momento di difficoltà oggettiva. Quindi l'anno scorso abbiamo gestito un'emergenza, credo l'abbiamo gestita in maniera molto responsabile, stiamo lavorando da settimane per andare oltre il Covid e quindi lo sguardo è già rivolto al futuro, come è nel nostro DNA. Nel 2021 inizieremo a parlare, come dire, di blue zone, e quindi passeremo un po', visto che il Veneto è l'unica regione che ha tutte le proprie spiagge con la bandiera blu, vorremmo portare questo concetto anche per aumentare il livello di sicurezza, e quindi stiamo lavorando in particolare con l'Università di Padova per certificare anche i procedimenti e l'attenzione che tutti gli operatori metteranno in campo anche quest'anno per innalzare ulteriormente questo livello di sicurezza. E questa è un'ottima notizia. Abbiamo evocato la montagna, andiamo in montagna dove si trova Walter De Cassan, presidente della Federalberghi di Belluno. Buongiorno Presidente, buongiorno De Cassan, ben trovato su Antenna 3. Buongiorno Cristian, buongiorno a tutti, grazie. Ecco Presidente, diceva Berton, il turismo in montagna probabilmente è stato quello più colpito, ci lasciamo alle spalle un inverno da dimenticare. L'unica nota positiva sono stati i mondiali di Cortina, che hanno acceso un riflettore importante non solo su Cortina ma in genere sulla montagna bellunese. Da qui si può ripartire, e le chiedo ovviamente anche a lei un commento a caldo su questo provvedimento del governo, su questa roadmap. Sì, la montagna, la provincia di Belluno quest'inverno ha perso circa, su 2 anni fa, sull'inverno 2018-2019, per fare un conto della stagione intera, abbiamo calcolato chiamiamolo pure tracollo del 76% delle presenze, con circa in provincia di Belluno 40 milioni di euro persi durante la stagione invernale, solo ed esclusivamente sul settore alberghiero in questo caso. I mondiali sì, sono stati un forte traino, un po' per la pubblicità che alla fin fine per gli alberghi può essere stata considerata, chiamiamola pure a basso costo, per la provincia di Belluno. Il battage televisivo è stato molto forte, nonché quello sulla stampa. Chiaro, sulla riapertura la montagna sarà pronta anch'essa per il 15 maggio, non proprio per il 15 maggio, ma penso con una settimana dopo per la tappa del Giro d'Italia che avremo con arrivo a Cortina. Ecco, questa è una buona notizia. Ma sì, avremo purtroppo in inizio di stagione, abbiamo seri problemi, temo, qui sono un po' meno ottimista del mare, sugli stranieri. Mi preoccupa un po' la situazione attuale in Germania, che non so fino a che punto in un mese si possa risollevare. Sulla questione riaperture è chiaro che riaprire i ristoranti solo all'aperto, sia a mezzogiorno che a sera, in montagna lo trovo un po' improponibile, un po' difficile da mettere in atto. Diciamo che la questione delle temperature sembra banale, ma è esiziale per certi versi.
Sì, per certe situazioni diciamo che già a luglio e agosto si fa fatica a farli mangiare fuori a 1000-1500 metri d'altezza, figuriamoci a maggio-giugno, insomma. Quindi questo potrebbe essere un po' un problema per la riapertura dell'estate. E a livello di prenotazioni, De Cassan, quindi mancano gli stranieri, diceva, al momento, soprattutto per la prima parte della stagione. Mentre Berton, lei che da questo punto di vista che sentore ha? Ma prima sentivo parlare di ottimismo e come lei ben sa noi siamo dei patologici ottimisti, quindi non potremo fare impresa diversamente. Ma noi siamo fiduciosi perché, come dicevo prima, ci siamo resi conto che il grande sforzo che è stato fatto l'anno scorso per allestire le spiagge e renderle fruibili in sicurezza è stato altamente apprezzato. Noi abbiamo lavorato alacremente per ridisegnare un nuovo concept delle spiagge, aumentando le distanze, insomma tutti quegli argomenti di cui abbiamo parlato molte volte e quest'anno continueremo in quel senso. Per cui la fase di convivenza con il virus per quel che riguarda la costa veneta è una fase che è iniziata da tempo e stiamo continuando a lavorare per far sì veramente che questa difficoltà possa tramutarsi in un miglioramento dei servizi e della sicurezza che siamo in grado di offrire ai nostri ospiti. Questa cosa è molto apprezzata anche all'estero e in particolare l'introduzione del marchio Ecolabel che stiamo portando in porto proprio in questi giorni per tutta la costa veneta è qualcosa che è molto riconosciuto e molto apprezzato in particolare dai mercati di prossimità di lingua tedesca e siamo convinti ci premierà anche quest'estate. Assessore Caner, qui abbiamo due rappresentanti importanti, mare e montagna, però c'è il lago di Garda, c'è il distretto termale che ha sofferto tantissimo. Lei che notizie ha da questi fronti? Guardi, parla in termini di sofferenza, diciamo, del comparto. Indubbiamente il comparto delle città d'arte è quello che ha pagato in termini assoluti, lo sanno anche i rappresentanti nostri del mare e della montagna, perché mentre il mare e la montagna l'anno scorso, per esempio, sono riusciti ad avere una stagione estiva, anche se compromessa, comunque diciamo potendo lavorare, la montagna purtroppo ha pagato quest'inverno che è stato totalmente chiuso, mentre per esempio l'inverno a scavalco 2019-2020 diciamo che è andato in sofferenza da febbraio in poi, ma fino a gennaio, primi di febbraio ha funzionato anche molto bene e quindi diciamo che l'anno scorso in qualche maniera si era salvata pur con delle perdite. Invece le città d'arte diciamo che sono totalmente bloccate, così lo stesso il termale ha subito molto questa situazione. Il lago di Garda assomiglia un po' alla costa veneta, quindi l'estate scorsa era ripartito, anche se il lago solitamente parte un po' prima, sì, diciamo, come stagionalità, però diciamo che quindi è partito molto tardi, però ha recuperato nel luglio, agosto e settembre, no? E mentre, ripeto, città d'arte e termale sono quelle che sono andate assolutamente più in sofferenza di tutti. Ora, quest'anno, abbiamo anche il problema della montagna, perché quest'inverno, che comunque l'inverno è importante, è stato totalmente bloccato. Però vede, mentre per la montagna onestamente c'è anche fortunatamente questo fondo della montagna che finalmente è passato, è stato approvato, grazie anche alla... E guardate che questa è una cosa inedita, perché io sento spesso un po' di lamentele anche sulla quantità di questo fondo, però guardate che è la prima volta nella storia che si riesce a portare a casa un fondo per la montagna da 800 milioni, perché erano 700 più un emendamento specifico da 800 milioni di euro. Quindi nonostante ci possa essere magari qualcosa da migliorare, sicuramente, però credo sia stata una grande vittoria, perché purtroppo altri territori non hanno nemmeno questa possibilità. Penso proprio al termale o alle città d'arte. De Cassan, di questo fondo si è parlato parecchio negli ultimi giorni, è una iniziativa che la soddisfa, è un segnale per il territorio? Sì, questo sicuramente è un ottimo segnale. Ecco, ancora non si è capito appieno quale sarà la distribuzione, a prescindere da adesso non ricordo se 350 o 450 milioni che andranno agli impianti di risalita e i 40 milioni dei maestri di sci. Per il resto però purtroppo ancora non si è capito
quale sarà il riparto, su che categorie, in che percentuali, in base a quali parametri, eccetera. È questo che mi lascia al momento ancora, non dico preoccupato, ma un momentino perplesso sul capire la ripartizione, insomma. Quindi lei dice c'è ancora un po' di fumosità. Chiediamo all'assessore Caner, magari ci può dare qualche dettaglio. Sì, certo. Allora, su questo penso di avere abbastanza cognizione di causa, perché l'abbiamo seguito attentamente sia come Regione Veneto che in particolare le regioni del nord. E innanzitutto siamo riusciti, appunto, grazie al ministro Garavaglia, a implementare anche di 100 milioni di euro. Allora, ci sono 430 milioni di euro destinati agli impianti a fune, a tutti gli impianti a fune, quindi anche a quelle località che ne hanno soltanto uno. Non è in base alle presenze turistiche, ma semplicemente proprio al fatto che esista o meno un impianto in quel determinato comune. Quindi i 430 milioni sono destinati a tutti, a tutta la montagna. Poi il restante, per arrivare a 800 milioni, ce ne sono 40 dedicati ai maestri di sci, anche qui dell'area. La parte rimanente, quindi 430 più 40 fa 470, da 470 a 800, gli altri vengono divisi: 50% alle province autonome di Trento e di Bolzano, l'altro 50% viene diviso per gli altri territori montani. Allora, qualcuno potrebbe pensare che il 50% alla provincia di Trento e Bolzano è troppo. In realtà guardate che qui è stata fatta una mediazione politica molto importante, perché il decreto, così come nasceva all'inizio, parlava di distribuire queste risorse in base alle presenze turistiche. E quindi là saremmo stati... No, sarebbe stato peggio ancora, nel senso che in base alle presenze turistiche Trento e Bolzano avrebbero portato via il 75% delle risorse, non il 50%. E del resto bisogna anche ammettere che quelle province hanno più presenze turistiche delle altre. Quindi noi abbiamo fatto qui una mediazione di tipo politico, e su questo onestamente mi sento anche di ringraziare i vari governatori e gli assessori regionali delle varie regioni, perché ci siamo parlati, abbiamo ovviamente detto che questo era un principio che non poteva passare così, e quindi politicamente abbiamo stabilito che a queste due province va il 50%, l'altro 50% viene diviso invece per tutte le altre aree montane in base alle presenze turistiche. Questo però è un criterio che a noi veneti va bene, perché dopo il Trento e Bolzano, che hanno questa quota di riserva, diciamo al 50%, delle regioni, diciamo, chiamiamole così, ordinarie, montane, quelle che hanno i tassi di presenza turistica più alti è proprio il Veneto e la Lombardia, quindi gran parte di queste risorse arriveranno proprio in Veneto. E De Cassan conosce benissimo queste dinamiche, perché se non sbaglio De Cassan, lei è titolare tra l'altro di un hotel-ristorante a Livinallongo, mi corregga se sbaglio, quindi insomma conosce bene i suoi vicini. Sì, purtroppo io sono in zona di confine, quindi vedo, non dico quotidianamente, ma quasi quelle, scusate l'intromissione di questo tipo, ma le differenze che ci sono fra Veneto e Trento da una parte e Trento e Bolzano dall'altra. Diciamo ecco, che il 50%, già il 50%, insomma, magari è una conquista, ma è tantino anche il 50%, certo. Diciamocelo. Esattamente, qui mi permetto di ringraziare l'assessore Caner e tutti gli altri che hanno collaborato a questo aumento ma più che altro di questo 50% del detratto tutto, non si è ancora capito a quali settori economici andranno: agli alberghi, ai ristoranti, ai negozi, all'artigianato. È questo che ancora probabilmente non è stato ancora definito. Caner, vedo che Canero forse ha una risposta. Sì, allora devo dirvi con sincerità che così come era nato il decreto all'inizio
diciamo non era scritto molto bene, per non usare. Era scritto in tedesco. Era scritto in tedesco, per chi non lo conosce come me era veramente difficile da applicare. Ecco, diciamo che era scritto male, sia col tema delle percentuali di cui vi parlavo prima, che addirittura portava ad avere 30 a Bolzano, a portarsi via il 75% delle risorse, quindi abbiamo fatto questa correzione. Io capisco che possono sembrare tante lo stesso, il 50%, certo. E lo sono, però è anche vero che dobbiamo partire da com'era il decreto, perché correggere un decreto in corsa non è proprio semplice in poco tempo, e quindi io ringrazio anche della disponibilità, e quindi siamo riusciti a mettere qualche toppa. Si tratta pur sempre di una toppa, quindi non è il miglior decreto che avremmo voluto noi come regioni. È stato modificato, così come abbiamo chiesto di inserire, l'ho chiesto io, di fatto come Regione Veneto, di inserire il concetto di impresa turistica. Certo. Quindi tutte le imprese turistiche vuol dire anche se voi andate a vedere la definizione del decreto legislativo, significa anche chi fa commercializzazione, quindi anche certo. Il bar e il ristorante che fa somministrazione di bevande. L'indotto, diciamo. L'indotto, esatto. Berton, torno da lei 30 secondi, dopo avremo ancora tempo, perché parlavamo di rivendicazioni della montagna. Sul mare mi vengono in mente le concessioni demaniali. Lei ha portato avanti una battaglia nei mesi scorsi, a che punto siamo? Le chiedo proprio un flash, dopo ci ritorniamo. Siamo nel punto che continuiamo a battagliare, siamo ancora in trincea e quindi continueremo a batterci per la tutela di quello che, insomma, è sempre bene ricordare, è un comparto fondamentale dell'economia della nostra regione e del nostro paese, e quindi ci aspettiamo che la politica da questo punto di vista ci dia qualche risposta in più a livello governativo e che si possa mettere mano all'annosa questione della direttiva Bolkestein e della sicurezza delle concessioni demaniali quanto prima. La Bolkestein, assessore, ritorna, è proprio questa è una partita ormai un feuilleton che conosciamo bene. Alessandro sa bene di cosa stiamo parlando. Mi pare che comunque il Ministro anche su questo sia abbastanza sul pezzo, ma va assolutamente definita una volta per tutte, per mettere nelle condizioni i nostri gestori di operare in tranquillità, perché così com'è purtroppo rischiamo che anche le normative nostre regionali vengano impugnate. Allora, torniamo a parlare di turismo, ma poi ci colleghiamo anche con Villorba per fare un po' il punto del Vax Day che sta coinvolgendo gli over 80 della regione. Tutto questo subito dopo la pubblicità. Di nuovo in diretta, dicevamo, questo è il giorno in cui si parla di riaperture, ne stiamo discutendo con l'assessore regionale Federico Canera, con i nostri ospiti collegati Alessandro Berton, presidente di Union Mare, e Walter De Cassan, presidente della Federalberghi di Belluno, ma questo sabato 17 aprile è anche contrassegnato dalla campagna di vaccinazione, dal Vax Day rivolto agli over 80. Tutte le ULSS del Veneto stanno procedendo con prassi anche diversificate fra loro. Ve ne raccontiamo una in particolare. Siamo collegati con Lucio Zanato da Villorba, se non sbaglio. Lucio, buongiorno. Sì, buongiorno Cristian, buongiorno ai telespettatori di Antenna 3. Io sono appunto a Villorba, sono con la dottoressa Maria Domenica Pedone, che è la responsabile, anzi referente del piano vaccini Covid dell'ULSS 2 Marca Trevigiana. Intanto i numeri sono per i più di 80 anni, per gli ultra ottantenni, praticamente classe 1941 in giù, sono 7.800 quelli che mancano su oltre 60.000 vaccinati, sto parlando dei dati dell'ULSS 2. Sono 4.167 le dosi che sono state preparate oggi, ho fatto bene le lezioni, sì, e ci si aspetta almeno 2.000 anziani, insomma, nelle varie sedi. Ricordiamo le sedi aperte, quindi nello S2 sono Lughignano, Godega Sant'Urbano, Ponte di Piave, Riese Pio X, Vidor e Villorba, dove ci troviamo adesso. Diciamo che in questo momento come sta andando, dottoressa Pedone? Sta andando bene, la situazione come vedete alle nostre spalle è abbastanza
tranquilla, c'è un flusso costante ma regolare, tranquillo, di persone che rispondono esattamente come avevamo preventivato. Insomma, la maggior parte delle persone sono state chiamate, per cui nel residuo di 7.800 persone probabilmente ci sono alcune persone, circa 3.000, che sono allettate e che quindi vengono raggiunte già in questi giorni, insomma, e nei prossimi, dai medici di medicina generale che faranno le vaccinazioni a domicilio, hanno già cominciato, e alcuni saranno sicuramente dei rifiuti, per cui oggi la nostra stima era che venissero da un minimo di 2.000 persone a un massimo di 4.000-5.000 persone, insomma, per cui sicuramente ci stiamo attestando su una stima delle 2.000, massimo 3.000 persone a fine giornata. Ecco, l'abbiamo vista tutta questa mattina fare le anamnesi. Questi ultraottantenni presentano dei timori, cosa chiedono e soprattutto cosa vogliono? No, sono molto motivati ad avere il vaccino, hanno paura dalle fonti televisive, insomma, giornalisti che hanno saputo delle reazioni a certi vaccini, e quindi hanno un po' di timori di questo, rispetto a questo, però insomma con un'adeguata informazione, perdendoci magari, che non è una perdita, 2-3 minuti in più nell'anamnesi, si riescono a superare, insomma, queste paure, queste remore, anche perché sono veramente molto motivati a voler il vaccino per uscire da questo periodo, insomma, così brutto. È vero che tutti arrivano e vogliono subito il Pfizer? No, non tutti in realtà, una parte sì, perché sono condizionati ovviamente da quelle che sono le notizie che si sentono in giro e un po' l'opinione pubblica che si è diffusa, però in realtà non vediamo grandissime opposizioni o comportamenti veramente oppositivi, se non in una piccolissima parte. Insomma, poi alla fine, quando si spiega che soprattutto in questa fascia di età e avendo fatto un'anamnesi accurata non ci sono rischi, qualsiasi vaccino gli si proponga, allora la persona si fida e accetta, insomma, il vaccino. Possiamo dire che questa è l'ultima chiamata per gli ultraottantenni, oppure se qualcuno poi ci ripensa potrà comunque ripresentarsi nei prossimi giorni? No, allora se qualcuno ci ripensa può assolutamente ripensarci e riproporsi nei prossimi giorni. Noi terremo comunque aperti gli slot sul portale regionale, attraverso cui le persone che sono nelle fasce di età, attualmente c'è questo portale regionale che permette alle persone tra i 70 e i 79 anni, gli over 80 e le persone fragili o con grave disabilità, con la legge 104 articolo 3,3, queste 4 categorie possono prenotarsi direttamente attraverso il portale regionale. Gli over 80, gli slot per gli over 80, i posti quindi in agenda rimarranno aperti ancora per diversi giorni, proprio per consentire ai dubbiosi, a chi sta tentennando o a chi oggi non può venire ma vuole fare il vaccino, di potersi prenotare in autonomia attraverso il portale regionale, attraverso quindi il sito dell'ULSS, ma anche attraverso le farmacie. Senta, parliamo invece anche dell'altra fascia, quella che andate così ad approcciare a breve, quella dai 30 ai 59 anni. Mi pare siano 375.000 nell'ULSS 2, quelli previsti, e dovrebbero arrivare anche 60.000 dosi a maggio, proprio per affrontare questa nuova parte delle vaccinazioni. C'è qualche novità in questo fronte? Dal punto di vista operativo noi ci atteniamo alle ordinanze che arrivano dal Ministero e dalla Regione. Attualmente la fascia di età prevista dopo che avremo finito i 70-79 anni sarà quelli tra i 60 e i 69 anni. Per le fasce di popolazione ancora più giovane se ne parlerà probabilmente nelle successive
Si parla di maggio. Sì, maggio, giugno dicono, poi vediamo, noi che lavoriamo operativamente ragioniamo più su effettivamente la quantità di vaccino che poi arriva e che possiamo somministrare. Sicuramente se le dosi arriveranno noi siamo pronti già adesso a fare circa 10.000 vaccini al giorno. Stiamo preparando anche degli spazi, insomma, per riuscire a fare anche di più, insomma, di questo se i vaccini arrivano, insomma, però al momento abbiamo questo tipo di difficoltà. E questo, tornando ai vaccini di oggi, più uomini o più donne si sono dimostrati coraggiosi? Beh, non ho tenuto il conto del genere che ho incontrato, ma mi è sembrato abbastanza equilibrato. Perfetto. Va bene, Cristian, se hai delle domande per la dottoressa Pedone, perché poi avrei anche un testimonial. Addirittura, allora andiamo subito al testimonial perché abbiamo tempi un po' ristretti. Grazie alla dottoressa, è stata molto esauriente. Grazie dottoressa Pedone. Ecco, vengo a prendere il test, prego, se vuole. Ecco, se ce l'abbiamo in diretta il testimonial, non so se mi vedete, mi dia la mano, ecco qua con me, venga pure qui. Allora, il nome e il cognome intanto. Allora, Alfio, che è raro a Treviso. Quanti anni ha? 85. 85. Lei oggi è venuto a vaccinarsi, qualche timore? No, ho rifiutato già 2 AstraZeneca, quindi questa è la terza volta che mi sono presentato. Sapeva che oggi c'è il Pfizer? No, non lo sapevo. E allora dopo aver... Ho visto, perché se era AstraZeneca tornavo indietro. Invece ha trovato il Pfizer e quindi l'ha fatto? Sì. Perché non è, come dire, ha qualche timore per AstraZeneca? Perché è molto chiacchierato, ha spostato tante volte le date di vaccinazione, prima i giovani, poi i mezzi giovani, poi gli anziani, insomma mi sembrava un po' di confusione. Invece adesso il Pfizer l'ha fatto, comunque diciamo che vaccinarsi è importante. Beh sì, sicuramente sì, per me è essenziale. Senta, cosa dire a, diciamo, i suoi coetanei che ci stanno guardando da casa e che però sono ancora indecisi? Beh, insomma, il vaccino, se no avremo ancora la poliomielite, avremo ancora il morbillo, avremo il colera, non so. Cioè il vaccino è una via d'uscita, si spera, sicura. Grazie, se non ci sono domande restituisco la linea allo studio. Grazie Lucio, grazie davvero e in bocca al lupo al signor Alfio. Grazie, davvero buona giornata, buon lavoro. Ovviamente questa sera tireremo le somme di questa giornata di vaccinazioni. Nel corso di questa diretta ci collegheremo anche con Padova. È importante, Assessore, la testimonianza del signor Alfio. Dice: io mi vaccino, consiglio di vaccinarsi, ma c'è questa preoccupazione nei confronti di AstraZeneca. Diciamo che c'è stata parecchia disinformazione, che quando si parla di disinformazione sembra che sia sempre colpa dei giornali e delle televisioni. Ora non per... Qui c'è stato un problema a monte che ha riguardato anche le autorità indipendenti del farmaco. Certo, ma infatti io non credo sia la colpa dei mass media. I mass media riportano quella che effettivamente è una situazione un po' anche strana, se mi permettete, nel senso che io sono tra quelli che considera l'AstraZeneca non così a rischio come viene definito. È vero che però purtroppo questo atteggiamento di andi e divieni, prima bloccare il vaccino, poi farlo ripartire, ha ingenerato, diciamo, nelle persone un po' di preoccupazione, che è legittima, voglio dire, soprattutto tra gli anziani. Quindi a me non stupisce sentire testimonianze come quelle del signor Alfio, che poi si comporta in questa maniera. Non è nemmeno colpa sua, però viene lecito farsi, è legittimo, una domanda. Cioè, per quale motivo si sono scatenate cose di questo tipo? Fino a poco tempo fa tutti ci dicevano che l'AstraZeneca aveva dei problemi e tutti volevano vaccinarsi e aspettavano il Johnson & Johnson, per esempio. Ora stanno uscendo notizie che i casi di trombosi in America di Johnson & Johnson sono gli stessi di AstraZeneca. Esatto. E poi, guardi, io mi faccio una domanda, ma senta, l'Inghilterra sta andando a 1000. Tra l'altro gli unici turisti che stanno prenotando in giro del mondo sono gli inglesi, perché ormai hanno vaccinato oltre la metà della popolazione, no? Ecco, allora, hanno utilizzato l'AstraZeneca. Stiamo parlando di casi che sono quanti? 7 su 1 milione. Allora, voglio dire, io prima di
muoversi da questo punto di vista, guarda, da cittadino mi viene spontanea una domanda. Che qualche sospetto c'era. E dico, quanto costa l'AstraZeneca e quanto costa Pfizer? Basta che uno si faccia sta domandina qua che magari qualche dubbio viene fuori. Allora non bisogna alimentare, no, quelle che sono poi le performance dei negazionisti, però insomma c'è qualcosa che non quadra. Berton e De Cassan, chiedo a entrambi, si parla spesso di spiagge Covid-free, di montagna Covid-free. Ecco, stando ai ritmi anche di questa campagna vaccinale, Berton, che cosa possiamo dire? Si arriverà ad una spiaggia veramente Covid-free? Ma guardi, noi siamo già oltre il Covid, mi sento di dire con uno slancio d'ottimismo, perché come anticipavo prima, lo presenteremo nelle prossime settimane, stiamo proprio lavorando ad un grande progetto perché dobbiamo imparare da quello che ci è accaduto e quindi la prossima sfida sarà il batterio zero e quindi veramente poter fornire le nostre spiagge ad un livello di sicurezza anche quando questa emergenza sarà conclusa. Però mi consenta una battuta sui vaccini, perché noi facciamo dei grandi sforzi sulle nostre aziende per implementare i servizi. È evidente che il tema della vaccinazione è importante anche per gli operatori turistici. Allora mi sento di dire che abbiamo massima fiducia in AstraZeneca. Se c'è qualche vaccino che avanza, che venga pure sulla costa, che io non ho che ci saranno migliaia di operatori pronti a vaccinarsi, perché noi siamo i primi che vogliamo ripartire in sicurezza e vogliamo dire ai tanti ospiti inglesi, ma anche a quelli dei mercati di prossimità: tornate ancora più numerosi sulle nostre spiagge, perché gli operatori saranno vaccinati e le spiagge saranno in grado di accoglierli in assoluta sicurezza. Sempre che De Cassan non li intercetti prima, vero De Cassan? Oddio, qualcuno di passaggio magari cercheremo di rubarlo al mare, ci proviamo, ma non sempre il turista al quale piace il mare piace altrettanto la montagna, oppure viceversa. No, tornando alla questione montagna Covid-free, la montagna di per sé è un ambiente che potrebbe essere con tutta tranquillità Covid-free, perché gli spazi sono talmente ampi. È chiaro che se tutti lo stesso giorno andiamo nello stesso ci possono presentare dei problemi, come è successo in qualche caso lo scorso anno. Chiaro, dovremmo puntare anche a far vedere cose mai viste prima sulle montagne, le zone più che sono rimaste deserte fino a qualche anno fa, in modo da distribuire il più possibile il turista, l'escursionista, l'alpinista, eccetera. Magari, Walter, dobbiamo spiegare a qualcuno che la montagna non è il centro di Cortina, ma c'è qualcos'altro da vedere attorno di interessante. Questo lo dico da bellunese, sarebbe cosa buona e giusta uscire da questo... Che la montagna non sono solo del Tre Cime, il Lago Sorapis, il Pizzoe, eccetera, ma ci sono altrettanti spazi. Quello sarà forse, tornando un po' più seri, forse questa sarà proprio la sfida del futuro per la montagna, cioè far capire alla gente proprio che non ci sono solo quelle destinazioni esclusive, chiamiamole, e abbiamo tante altre zone altrettanto belle. Certo. Ecco, sì, questo assolutamente, dal Comelico alla Valbelluna, Feltrino, poi insomma allarghiamoci anche alla montagna vicentina, certo, veronese, insomma sì. C'è un patrimonio gigantesco da questo punto di vista. Quindi, perché fortunatamente noi rispetto ad altri è vero che forse abbiamo avuto negli anni, diciamo, magari meno attrezzati dei colleghi trentini o altoatesini, però è anche vero che tra virgolette abbiamo meno sfruttato la nostra montagna, quindi abbiamo degli spazi che sono vergini, immacolati e tra l'altro dei luoghi splendidi. Anzi, la trasmissione è a un passo dal cielo in questi giorni che stanno in onda proprio sui nostri territori, dimostra la bellezza della montagna bellunese rispetto anche a qualche nostro vicino.
Ecco, e qua diciamo che gliela rende sul discorso di prima del 50% con un certo stile. Beh, insomma, mi consenta di fare l'assessore Veneto, non me ne vogliono gli amici trentini o bolzanini. No, beh, Cicero pro domo sua sostanzialmente. Certo, dai. Dicevamo, la montagna ben si presta, De Cassan, ma la montagna ha delle, diciamo così, delle criticità strutturali che si porta avanti da decenni, soprattutto quella bellunese. Secondo lei ci sarà spazio nel recovery plan per la montagna, per interventi anche straordinari? Lei come la vede? Poi lo chiedo a Caner. Infatti proprio qui speravo di arrivare a questa domanda, perché allora qui abbiamo un intervento di 800 milioni che possiamo considerare un intervento straordinario dovuto a questo. È chiaro che per il futuro la montagna avrà bisogno di grandi investimenti, perché come diceva Mario Rigoni Stern, quando l'ultimo montanaro sarà sceso dalle montagne crescerà l'erba in piazza San Marco. Quindi in questi anni, ricordiamoci, perché fra 5 anni abbiamo le Olimpiadi, quindi avremo bisogno di infrastrutture, avremo bisogno di grandi investimenti. La montagna avrà bisogno di grandi investimenti sugli alberghi, ma non solo, parlo della viabilità, parlo di interventi sull'efficientamento energetico, su tutto quello che è il cosiddetto Green Deal. Sono tante le cose di cui la montagna ha bisogno per tornare ad essere popolata e per tornare ad essere appetibile a chi la abita e chi la verrà magari in futuro ad abitare. Certo. Questo è importantissimo e tra l'altro appunto l'obiettivo è quello delle Olimpiadi 2026, certo, che è diciamo così non tanto un fine ma un mezzo per far conoscere ulteriormente la montagna. 5 anni passano in fretta. Assolutamente sì, io credo che i mondiali di sci di Cortina 2021 hanno dimostrato la necessità di intervenire con infrastrutture adeguate. Come diceva Walter, sicuramente dobbiamo intervenire anche per quanto riguarda l'adeguamento delle nostre strutture alberghiere, quindi che devono essere all'avanguardia. Alcuni hanno già fatto dei grandi investimenti, ricordo che negli ultimi anni sono stati fatti anche dei bandi specifici da questo punto di vista, certo, tra l'altro anche ben assorbiti dal territorio, nel senso che molti albergatori vi hanno partecipato e stanno facendo i lavori di ristrutturazione, quindi si è messo in moto un meccanismo virtuoso molto importante, però bisogna fare anche altri interventi infrastrutturali, penso alle strade in particolare, al pensare a una mobilità sostenibile. Non è un caso, e quindi approfitto anche per lanciare un altro messaggio, che la Regione abbia spinto per esempio sul tema dei collegamenti intervallivi anche dal punto di vista funiviario, che non servono soltanto d'inverno per gli sci ma anche d'estate. Innanzitutto per avere nuovi prodotti turistici, penso alle bici, alle mountain bike, ora sono anche elettriche molte di queste, ma anche proprio per un concetto di mobilità sostenibile, cioè lasciare la macchina, abbandonare l'auto magari in luoghi attrezzati e spostarsi con gli impianti a fune da una località all'altra, ma anche diciamo distante da Cortina, in maniera tale da raggiungere Cortina addirittura provenendo o dal Zoldano piuttosto che addirittura dall'Alto Adige o dal Trentino. Ecco, questo lo dico, attenzione, perché quando dico queste cose poi si agitano tutti gli ambientalisti, che pensano che vogliamo fare impianti a fune in cima alle nostre splendide montagne e magari in area patrimonio UNESCO. Non è così. L'idea della Regione è quella di poter fare gli impianti laddove si possono fare e dove non si vada a fare un impatto ambientale di un certo tipo. Non c'è un progetto specifico ad oggi, e lo dico proprio perché non si agiti qualcuno, ma un'idea di massima ce l'abbiamo. Quando saremo pronti e avremo condiviso con il territorio un'idea di questo tipo, secondo me può essere una delle frecce all'arco diciamo della sostenibilità della montagna. Quindi è a 360 gradi che va preso questo
questa linea della sostenibilità. Non si può pensare a un intervento soltanto, ma a più interventi di diversa natura per arrivare, diciamo, a qualificare anche la montagna veneta. Ecco, spostiamoci per un attimo dalla montagna e dal mare, dopo ci ritorno per un'ultima battuta con Berton e De Cassan. C'è tutto il comparto termale, prima abbiamo toccato la tematica, ci sono delle novità importanti se guardiamo a quanto detto ieri dal Premier Draghi, ovvero? Sì, la riapertura delle piscine non vale soltanto per le piscine sportive, dove tra l'altro ci sono le regole che erano già state previste prima, quindi i famosi 7 metri quadrati per utente, ma la possibilità di riaprire anche le piscine termali, quindi collegate agli alberghi ovviamente. Qui abbiamo chiesto come Conferenza delle Regioni di avere anche una metratura differente, perché non si tratta di fare sport, cioè di utilizzare la piscina da 25 metri o da 50 metri per fare attività agonistica, ma semplicemente spa, wellness o addirittura in certi casi, come è il caso di Abano e Montegrotto Terme, anche per le cure termali, che quelle in verità non sono mai state bloccate, perché le cure erano le uniche che si potevano continuare con impegnativa a fare, con impegnativa. Però noi oggi chiediamo anche l'aspetto wellness, quindi non curativo, ma comunque diciamo di relax, e quindi questo è molto importante che riparta per quel comparto là. E questo è importantissimo, perché sappiamo benissimo quanto il comparto termale negli anni si sia riqualificato proprio in chiave wellness, anche a livello di adeguamenti strutturali. Non vale solo per il termale legato ad Abano, a Montegrotto, ma vale per tutti gli alberghi, anche della costa o del lago di Garda o in qualsiasi situazione del Veneto che hanno una piscina, voglio dire. Assolutamente. Ultima battuta, e vi chiedo un ultimo appello, tra virgolette ultimo, anzi forse il primo della stagione: mare contro montagna. Andiamo al di là del Covid, perché se davvero vogliamo tornare alla normalità bisogna tornare anche a questa battaglia che c'è sempre stata per certi versi. Quindi vi chiedo, non per seminare zizzania, Berton, perché scegliere il mare quest'anno? Cristian, mi dispiace deluderla, ma non c'è nessuna battaglia, anzi noi abbiamo dimostrato anche lo scorso anno le grandi forme di collaborazione con la reggenza dei 7 comuni, l'altipiano d'Asiago, per cui non mi porterà mai su questo terreno di confronto. Posso dire perché scegliere la costa veneta e non altre destinazioni, perché siamo sicuramente il primo tematismo balneare d'Italia, perché siamo una componente fondamentale del primato turistico della nostra regione, che anche nell'anno orribile del Covid si è comunque confermata motore turistico d'Italia, e soprattutto perché tutti gli operatori turistici della costa hanno veramente investito tante energie e anche molti denari per rendere questo posto e i servizi che siamo in grado di offrire ai nostri ospiti veramente ad un livello di sicurezza eccellente. Quindi chi vorrà venire al mare nell'estate 2021 sono sicuro che premierà la Costa Veneta, anche perché, mi permetta 10 secondi, prima sentivo parlare l'amico della montagna e allora vorrei lanciare un suggerimento. Come l'assessore Caner sa bene, noi da qualche anno ormai abbiamo creato Venice Sense, che è un grande brand ombrello che ha messo in rete tutte le spiagge del Veneto, rendendo protagoniste anche le località magari meno note o meno targetizzate sui grandi pubblici, sui grandi numeri. Credo che gli amici della montagna dovrebbero seguire quell'esempio e dovrebbero riuscire a mettere a sistema tutte le caratteristiche e le diversità del loro comparto, come abbiamo fatto noi in questi anni. De Cassan, si vota anche lei al fair play o? Certo che sì, ma concordo pienamente con quanto ha detto Alessandro Berton, nel senso non c'è nessuna guerra fra mare e montagna, anche perché attenzione che spesso il tedesco, il nordico che viene in Veneto per andare al mare, magari qualche giorno di montagna in andata o in ritorno se lo fa, non è la prima volta, non succede. Piuttosto anche qui concordo con l'appello di Berton al turista di venire sulle Dolomiti nostre, bellunesi, venete, eccetera, che sono le più belle, si può dire? Diciamolo, dai, diciamolo, possiamo dirlo. dirlo. Permettete, sì,
Sì, sono le più belle quelle bellunesi, quelle venete, cioè, è indiscutibile, non credo che ci sia mai che tenga. E se lo dice lei De Cassan, che è sul confine, quindi vede la differenza ogni giorno, insomma c'è da crederci. Va bene. Vi ringrazio davvero, grazie a Walter De Cassan, presidente della Federalberghi di Belluno, grazie a Alessandro Berton, presidente di Union Mare. In bocca al lupo a entrambi, ovviamente era così un gioco per risollevare un po' il morale dopo mesi difficili. Assessore, un'ultimissima battuta. Sì. Qua si deve promuovere il Veneto anche quest'anno. Su che cosa punterà la Regione? Indubbiamente noi, anche sentendo le parole dell'amico Berton e anche di Walter De Cassan, puntare sulla sicurezza prima di tutto. Loro si stanno muovendo, hanno dei progetti molto interessanti che vanno anche al di là, come abbiamo sentito, del tema del Covid, e quindi dobbiamo promuovere innanzitutto il fatto che siamo aperti, perché noi diamo per scontato sta cosa qua, ma guardate che a livello internazionale non è proprio così, nel senso che arrivano mail di turisti che chiedono ma siete aperti, ma quando aprite? Quindi già comunicare che c'è una ripartenza, che sia al mare, che sia in montagna, che sia da qualsiasi altra parte del Veneto, ma dobbiamo comunicare questo. E poi comunicare che è una regione attrezzata, che sta vaccinando, che ha dei protocolli di sicurezza anche all'interno delle proprie strutture, che ha personale qualificato e che da questo punto di vista si appresta a poter accogliere il turista in sicurezza. Questo è un dato di fatto fondamentale. Questo è il messaggio da dare il 17 di aprile, all'indomani delle parole del Premier Draghi, e su questo fronte bisognerà lavorare da qui alle prossime comunicheremo settimane. Ovviamente anche le nostre bellezze, ci mancherebbe, come abbiamo sempre fatto negli anni, e quindi capire anche, spiegare i prodotti turistici che abbiamo a disposizione, non soltanto le destinazioni. Però oggi, in questo momento, prima cosa, comunicare che siamo aperti e che da noi si può arrivare in sicurezza. Assolutamente. Allora, Assessore, noi su questo ci terremo aggiornati da qui alle prossime settimane, perché insomma ce lo diciamo sempre, è il primo comparto assolutamente sì. Economico, il turismo per il Veneto. Siamo la prima regione turistica d'Italia e vale la pena dircelo e ricordarcelo. E ancora tanta cronaca, tanti racconti subito dopo la pubblicità. Grazie. Delle mostre. Ecco, allora dopo in caso possiamo dirlo. Di nuovo in diretta per raccontarvi questo sabato 17 aprile. Vi abbiamo raccontato cosa sta succedendo sul fronte del Vax Day dedicato agli over 80 su tutto il territorio regionale, le aspettative, le speranze e anche i timori in vista della riapertura del 26 di aprile. Ci ritorneremo nel corso di questa diretta con tanti altri ospiti dal mondo dell'arte, dell'artigianato. Ci collegheremo anche con l'Inghilterra. Perché l'Inghilterra? Perché l'Inghilterra ha riaperto proprio questa settimana, un clima di festa, nonostante il lutto per la morte del principe Filippo. Tra l'altro oggi alle 3 i funerali al castello di Windsor, ma dopo avremo appunto un collegamento con un nostro amico che conoscete tutti, che ci racconterà cosa sta succedendo a Londra e dintorni. In studio con me invece c'è il sindaco di San Zenone degli Ezedini, Fabio Marin. Buongiorno sindaco. E buongiorno a tutti i telespettatori. Sindaco, lei in questi ultimi giorni è stato protagonista delle cronache locali e nazionali per aver detto tutto sommato una cosa molto semplice da un certo punto di vista, che forse non dovrebbe essere neanche sottolineata in un mondo perfetto, ma forse questo non è un mondo del tutto ancora perfetto. Cosa è successo, sindaco? Sì, esatto. Allora, diciamo che negli ultimi giorni si è parlato di me, ma più che sia si parla già da molto tempo del DDL Zan. Negli ultimi giorni ho preso posizione
ho detto la mia e ho detto che secondo me appunto è una legge che va appoggiata, che va approvata, e logicamente nel momento in cui si inizia a parlare magari della propria storia, hanno parlato di me, perché insomma sono dichiaratamente omosessuale, e quindi diciamo che avendo iniziato a parlare appunto della mia storia siamo riusciti però anche a sensibilizzare dal punto di vista del DDL. Penso che questo sia importante, non penso sia importante parlare di un sindaco omosessuale, perché io penso che la notizia che un sindaco è omosessuale deve essere alla pari di una notizia che ad esempio io sono alto 1,75 m. È una non notizia. Cioè, è una non notizia, e davvero vorrei non si parlasse di questo, ma vorrei si parlasse dell'importanza di una legge che va a mettere il nome a delle discriminazioni e a dei reati che le persone commettono. Ecco, però il fatto che sia diventato una notizia per certi versi dà la dimensione anche forse del dibattito e dello stato dell'arte, anche della discussione attorno a determinate questioni. Sì, il fatto che sia diventato notizia vuol dire appunto che c'è ancora bisogno di parlarne. Io ne parlo, però ne parlo continuando nella mia quotidianità, continuando a fare quello che faccio ogni giorno, a essere quello che sono, e a continuare però a portare avanti anche i progetti, a fare i fatti, perché sono questo, alla fine le persone vogliono questo, vogliono i fatti da una persona, non vogliono di certo sapere cosa fa nella sua vita privata. Logico, il fatto che si continui a parlarne vuol dire che ce n'è bisogno, vuol dire che ancora non siamo arrivati al punto della totale normalità, cioè quella che dovrebbe essere, però insomma siamo qui anche per questo. A un certo punto nelle cose bisogna metterci la faccia, bisogna prendere posizione, logicamente non andando mai oltre, però la posizione bisogna prenderla e bisogna dirlo. Ci sono degli argomenti che vanno trattati come questo, ed è importante sensibilizzare anche alla luce dei fatti che ancora oggi succedono. Io molte volte, quando nel momento in cui parlo della mia storia, lo dico sempre, non lo faccio per mettermi in vista o comunque per avere un po' di attenzione, lo faccio anche per sensibilizzare, per aiutare magari chi come me vive questa esperienza, vive questo modo di essere, però magari ha delle difficoltà a venire fuori, delle difficoltà a vivere appunto liberamente. Io spero che la mia testimonianza possa essere d'aiuto a questo. Assolutamente, e il suo racconto è importante proprio per questo, non tanto per un'eventuale strumentalizzazione che può essere anche politica, perché no, ci sta da un certo punto di vista, però è il racconto che è importante. E lei ha raccontato sostanzialmente di aver vissuto gli anni, diciamo così, della sua giovinezza, della sua adolescenza con qualche problemino, ha parlato appunto di bullismo. Ecco, torniamo un po' indietro. Cos'è successo quando lei era più giovane? Vabbè, allora il bullismo parte purtroppo dai piccoli comportamenti errati e dalle piccole cose. È successo come succede a molti, che nel momento in cui cresci, nel momento in cui magari inizi ad avere dei comportamenti o degli atteggiamenti che sembrano diversi da altri, magari l'amico di turno, il compagno di turno di scuola inizia a prenderti in giro. Inizialmente è successo questo, sono le piccole prese in giro che però per una persona che non è dichiarata, per una persona che vive ancora male, perché cioè nel momento in cui non si vive liberamente davvero dentro si soffre. E appunto dicevo che è una cosa che incide nella crescita, che davvero si fa fatica molte volte ad andare avanti nel momento in cui hai anche delle piccole prese in giro. È iniziato così, poi purtroppo la cosa è andata oltre, perché ci sono state delle persone anche nel momento in cui mi sono dichiarato apertamente, che hanno iniziato a venirmi contro, che hanno iniziato proprio ad insultarmi pesantemente e a riportare degli esempi che con la mia vita non avevano nulla a che fare. Io però sono una di quelle persone che allo scontro preferisce sempre il dialogo, preferisce sempre spiegare le cose. Non ho mai cercato scontri diretti, anche se purtroppo inevitabilmente alcune volte ne sono avvenuti e mi hanno fatto sicuramente male.
Però diciamo che nel momento in cui c'è il dialogo tra persone, penso che si possano fare davvero dei passi avanti, ed è questo che dove noi dobbiamo puntare, continuare a parlare e a spiegare, spiegare la situazione in modo semplice, insomma. Purtroppo ci sono stati degli episodi anche gravi. C'è chi aveva detto che nel momento in cui appunto mi ero dichiarato, mia mamma aveva fatto un ictus. Io ho avuto una mamma che non ha fatto un ictus, ma ha fatto 10 anni di Alzheimer, e poi purtroppo adesso oggi non c'è più, e questa è sicuramente una cosa che fa male, però questa è una cosa detta da persone ignoranti, da persone... C'è un detto veneto, no? A volte si dice, senza offendere nessuno, che la varghe testa i mussi, te butti via l'acqua e anche il saon e forse ti incattivissi. Con tutto rispetto quindi per le persone che magari ancora non capiscono ma che domani capiranno, ci sono però persone che l'idea non la cambiano e che magari poi le loro azioni si tramutano in qualcosa di violento nei confronti di qualcuno, ed è giusto quindi andare a punire queste persone. Ecco, quindi da qui lei dice la necessità di una norma fondamentalmente, e lo dice lei che è un liberale tutto sommato, perché nel suo trascorso politico c'è l'adesione a Forza Italia, quindi a un movimento, a un partito di centrodestra che sul tema della DDL Zan si sta anche un po' spaccando, tra l'altro, perché appunto parliamo di un tema trasversale ma anche divisivo in maniera trasversale. Sì, io politicamente insomma sono nato sicuramente in Forza Italia e non rinnego nulla, anzi è purtroppo un amore finito per ora, però appunto è un tema trasversale questo, è un tema di buon senso, dobbiamo smettere appunto di diffondere notizie non vere, dobbiamo iniziare a parlare proprio di quello che è la legge, e come dicevo prima che è una legge che va a mettere nome appunto ai reati che una persona, il nome ai reati che una persona commette, ma non solo nei confronti degli omosessuali, ma anche per quanto riguarda la misoginia o l'abilismo, per cui insomma per chi odia le donne, per chi prende in giro o fa del male ai disabili, per cui davvero è una legge di tutti e per tutti, e per questo è trasversale, non è di certo magari di un solo partito. Logico, la promuove un partito che in questo caso è il Partito Democratico, però è una legge che davvero va a favore di tutti e che va sostenuta, che va calendarizzata e approvata in Senato, perché ricordiamo che non si sta parlando di cose astratte, si sta parlando di un disegno di legge che è già stato approvato alla Camera, che adesso attende solo appunto la discussione in Senato e poi di essere approvato. Quindi secondo lei non va a limitare la libertà di pensiero? Chi è contro il DDL Zan dice è una legge liberticida, perché appunto potrebbe, che ne so, nel caso di una discussione sul tema delle adozioni gay piuttosto che dei matrimoni egualitari e quant'altro, andare a comprimere gli spazi di libera espressione. Sì, ma anche questo non è vero, perché non si va a comprimere gli spazi di libera espressione, ma si va nel momento in cui una persona in una discussione magari inizia ad offendere e ad usare violenza nei confronti appunto della persona interessata o comunque del tema che si sta affrontando, lì si va logicamente ad avere una legge che serve per punire queste persone, ma nel momento in cui si parla, la discussione è una discussione tranquilla, si discute liberamente, non va di certo a privare la libertà di nessuno, insomma. Per cui non è che nel momento in cui noi ci mettiamo a discutere della tematica omosessuale piuttosto appunto che di altre tematiche, se una persona la pensa diversamente da me nei matrimoni egualitari o nelle adozioni, questa persona viene incriminata, cioè la libertà di pensiero c'è e ci sarà sempre, spero, appunto in Italia, per cui andrà, non c'è, diciamo, questo così, pericolo. Eventualmente a sanzionare l'offesa, il dileggio. È questo che serve, appunto, è questo che serve, sanzionare l'offesa, sanzionare la violenza che sia verbale o fisica viene fatta appunto a omosessuali, a donne, a disabili, a transessuali e insomma a tutte quelle persone che questa legge tutela. E in questi giorni di clamore, qual è stata la reazione del suo compagno e la reazione dei suoi concittadini?
Allora, insomma, del mio compagno diciamo che sono fortunato, insomma, una persona accanto a me che sa quello che faccio, che fortunatamente ha fiducia in me, e ne parliamo tranquillamente. Dal punto di vista dei cittadini ho ricevuto davvero molti complimenti, anche molti apprezzamenti per aver parlato di nuovo di questo. Ma molti mi hanno anche detto però: sì Fabio, ma a noi non interessa, tu fai quello che devi fare, sei il nostro sindaco e vai avanti così. Poi c'è sempre chi magari, anche quella magari una minoranza, che non gradisce che io sia uscito e che io abbia parlato di questo, ma se ne faranno una ragione, cioè non è che... Diciamo che lei guarda e passa avanti. Sì, assolutamente sì. Ma ecco, di questa minoranza, cosa dicono? La sfidano apertamente o è un chiacchiericcio? Allora, chiacchiericci ci sono, ma ci sono in tutti i paesi, per cui non è questo il problema. C'è chi mi sfida apertamente, ma diciamo che lascia un po' il tempo che trova. Cioè io poi non sono uno che alle provocazioni magari reagisce, perché nel momento in cui, senza presunzione, so di essere nel giusto, di certo torno magari alla frase che ho detto prima senza ripeterla, il detto veneto, perché insomma di quello che stiamo parlando è davvero una cosa normale che dovremmo tutti condividere. Poi insomma la libertà di pensiero, come dicevamo prima, c'è, quindi chi non gradisce che magari ci siano state queste uscite da parte mia, ci sia stato questo sforzo anche nel dare una mano, anche se un sindaco ben poco può fare per dare una mano all'approvazione di una legge, ripeto, se ne faranno una ragione. Quindi insomma lei va dritto. Tra l'altro, insomma, particolare non da poco, lei è stato eletto sindaco, sì. Quando comunque già si sapeva che lei aveva quindi diciamo, ecco, qui dobbiamo sottolinearlo, non è stato un coming out di questi giorni, no. È una cosa che si sapeva comunque in paese, e l'hanno eletta. Ma infatti è questo il bello del mio paese, che non guarda quello che una persona fa sulla sua vita privata, ma abbiamo cittadini maturi che guardano quello che una persona fa, quello che una persona può dare, e quanto una persona anche sa ascoltare i cittadini, perché è questo dove appunto io punto maggiormente, ascoltare per fare del bene per tutti loro. Sono stato eletto nel momento in cui ero già dichiarato sì, perché da molti anni io appunto che vivo liberamente quello che sono. Ci sono state sicuramente, ma è normale, ci sono state sicuramente delle persone che non mi hanno votato per questo aspetto, però appunto sto puntando, come ho detto, è normale sì, anche se non dovrebbe esserlo, però ci sono state delle persone che non mi hanno votato che oggi dicono: oggi ti voterei, per cui diciamo che si sono ricredute, e questa è la mia vittoria. Quando ho vinto ho detto che per me era una doppia vittoria, perché ok vincere e diventare sindaco, ma vincere nella mia situazione e diventare sindaco era appunto una vittoria in più. Di questo sono stato contento. Anche perché in un certo momento della sua esistenza, come diceva, immagino che l'ambiente di San Zenone e degli Eselini le fosse un po' stretto. Era un po' stretto, sì. Era sicuramente un po' stretto, infatti là io ho fatto la scelta di andarmene dal mio paese e vivere liberamente, vivere tranquillo. Però io ho il cuore a San Zenone, per cui non sono riuscito a separarmene, e appunto adesso sono sindaco, per cui questa è la dimostrazione che diciamo nel momento in cui ho avuto il coraggio di dire ma sì, chi se ne frega, iniziamo e andiamo avanti tranquillamente. Insomma, le porte poi si sono aperte e oggi siamo qua. Insomma. È una dichiarazione d'amore nei confronti del territorio. Ma io sono innamorato di San Zenone proprio. Sindaco, un'ultimissima cosa, poi cambiamo argomento, perché la vita di un sindaco è una vita molto molto complessa, poi di questi tempi, figuriamoci. Ci sono dei ragazzi che si confidano con lei, che magari le chiedono un consiglio? Appunto, è per questo che io non mi fermo, perché ce ne sono non solo magari del mio paese, anche del mio paese magari, ma non solo del mio paese, che mi scrivono, che in questi giorni poi, non le dico appunto sia su Facebook che su Instagram, molte persone mi hanno contattato. Ce ne sono ancora che soffrono, che non sanno come fare a vivere liberamente, ma io appunto a loro ricordo sempre una cosa, che la vita è una, bisogna viverla, non bisogna davvero star qua a guardare
una cosa che non è una vergogna, perché l'amore non deve essere vergogna, e quindi questo io ricordo sempre a loro. Quindi le porte del sindaco sono aperte? Sono sempre aperte, sì, per chiunque. Allora, benissimo, io direi, vedo che è già collegato il prossimo ospite, Matteo Ribon, che è segretario della CNA del Veneto. Si collegheranno, buongiorno Ribon, si collegheranno altri ospiti. Dicevamo che la vita di un sindaco in questo periodo è una vita molto complessa, perché? Perché c'è... Il DDL Zan è la cosa minore forse. Il DDL Zan è la cosa minore di questo periodo. Come sindaco intendo, non come importanza, come cose appunto di cui occuparsi. Certo, ci sono diverse faccende, quindi parleremo di riaperture, di stato dell'arte, dell'economia, dell'artigianato. Andremo in Inghilterra, ma lo faremo subito dopo la pubblicità. Dolomites, serramenti in PVC di alta qualità fatti per durare nel tempo. A Longarone, Poincico di Zoppola e San Donà di Piave. Benvenuti al Meteo. Dopo una breve pausa anticiclonica riprende il balletto di perturbazioni che condizionerà il tempo sull'Italia. Sabato sarà ancora buono, domenica maggiore variabilità. Vediamo allora la situazione nel dettaglio. Sul Veneto la giornata del 17 aprile sarà tutto sommato asciutta, tanto sole ovunque, cielo poco nuvoloso. Dalle ore pomeridiane aumento delle nubi e non si esclude anche qualche locale e debole precipitazione verso sera a ridosso dei rilievi. Venti localmente tesi dai quadranti orientali. Uno sguardo alle temperature che saranno in aumento, minime tra 1 e 5 gradi, valori massimi compresi invece tra gli 11 e i 15 gradi all'incirca. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, ampio soleggiamento al mattino, sarà via via più nuvoloso ma in genere senza piogge associate. Temperature minime tra 3 e 7 gradi, massime sui 13-15 gradi. Infine ci spostiamo sul Trentino Alto Adige, anche qui bel tempo dappertutto, come vediamo anche in questo caso maggiori addensamenti a partire dal pomeriggio. Temperature minime intorno ai 2-3 gradi, massime infine sui 16 all'incirca. Dal Meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci. Dolomites, serramenti in PVC di alta qualità fatti per durare nel tempo. A Longarone, Poincico di Zoppola e San Donà di Piave. Di nuovo in diretta è rimasto con noi il sindaco di San Zenone degli Ezzelini, Fabio Marin. Sindaco, grazie. E ringrazio, saluto, lo avete visto prima, Matteo Ribon, che è segretario della CNA del Veneto. Buongiorno Ribon, di nuovo. Buongiorno a lei e ai telespettatori. Buongiorno. Inevitabilmente parto dalla domanda oggi di rito. Ieri la conferenza stampa del Premier Draghi, c'è questa road map, dal 26 di aprile si riapre, seppure gradualmente. Qual è il giudizio della CNA? Sicuramente è un giudizio positivo perché dà uno spiraglio di programmazione e anche di riapertura. Noi abbiamo commentato anche da ieri sera ad oggi, insomma, positivamente, anche per la spinta a tentare di riaprire e riaprire definitivamente. Questo è un elemento sul quale dobbiamo ragionare assieme, ci sono delle accortezze da tenere, non è un liberi tutti e dobbiamo accompagnare questa partita importante della graduale riapertura con una coscienza e responsabilità collettiva. Accanto a questo non posso che ricordare che per una graduale e puntuale riapertura programmata deve anche proseguire una campagna vaccinale nel modello e nel modo più spedito possibile, in grado insomma di supportare tutta questa attività. Comunque siamo decisamente soddisfatti della scelta di ragionare con una programmazione ed una graduale apertura, perché dà anche uno spiraglio
di luce a tutto il mondo economico che in questo momento è sicuramente in sofferenza. Vaccinare quindi per riaprire, questo sostanzialmente Ribon. Tra l'altro guardiamo brevemente insieme il monitoraggio della Regione del Veneto, questo è lo schema, è molto chiaro. Nelle 24 ore sono state somministrate 25.000 dosi, poco più, 25.037, di queste 13.000 dosi, il resto sono richiami. Sono numeri ancora inferiori rispetto alle aspettative, lo dice di fatto ogni giorno anche il governatore Zaia. Il Veneto sarebbe pronto ad arrivare almeno a 50.000, 80.000, 100.000 dice Zaia. Lei che sentore ha, Ribon? Arriveremo a queste nuove soglie? Lei ha fiducia nelle parole, che ne so, del commissario Figliuolo? Guardi, in realtà la fiducia sta nell'azione di aumento dei numeri dei vaccini che arrivano in Italia, per cui questo è l'elemento centrale, c'è una spinta riguardo proprio alla necessità di numeri per poter aiutare la macchina organizzativa. Devo dire che viste le difficoltà, noi a livello Veneto abbiamo anche una condizione migliore rispetto ad altre regioni, che però non può darci completamente soddisfatti, perché la soglia di riferimento che ci eravamo dati era 50.000, una parte l'abbiamo migliorata, un'altra parte è legata proprio al numero di dosi che arrivano anche nel nostro territorio. Quello che dobbiamo fare è migliorare sempre di più la macchina organizzativa, logistica, non creare delle distinzioni tra le varie ASL, tra i vari territori, ma cercare il più possibile di procedere in maniera organizzata, e per fare questo serve anche appunto un rispetto del piano che è stato definito a livello nazionale, per cui ci sono delle fasce e ci sono delle fasce d'età e delle fasce considerate fragili che devono essere vaccinate il prima possibile, per poter avere un minimo respiro di sollievo sulla possibile difficoltà o sofferenza che deve essere data dal contagio del virus, e quindi anche dalla pressione nei confronti degli ospedali e delle terapie intensive in generale. Comunque noi da questo punto di vista tutti siamo a disposizione per dare una mano, per contribuire anche al supporto per quello che riguarda poi tutto anche la sensibilizzazione in ambito di vaccinazione, e l'abbiamo fatto, lo stiamo facendo. E questo immagino, Ribon, nel momento in cui si partirà con le categorie produttive, i protocolli ci sono, si tratta appunto di avere il vaccino, e questo è il punto, Sindaco, le dosi sono ancora troppo poche. Lei tra l'altro da Sindaco in questi giorni è stato impegnato sul fronte della sensibilizzazione degli over 80. Che oggi tra l'altro esatto. Qual è il vostro centro di riferimento? Vidoro, Riese? Noi adesso Riese, okay. Attualmente Riese. Sì, penso che prima di tutto però sia importante ribadire e ricordare alle persone che vaccinarsi è importante, perché si riscontrano davvero purtroppo delle titubanze, delle persone che magari hanno paura a causa appunto delle notizie che erano uscite, appunto dei fatti che erano usciti nei giorni scorsi riguardo a determinati vaccini. È importante dirlo, che vaccinarsi è importante e bisogna vaccinarsi, che i pericoli che ci sono attualmente, mi piace sempre far l'esempio che è più pericoloso andare via in macchina che vaccinarsi, per cui se dobbiamo guardare appunto le percentuali, davvero dobbiamo essere tranquilli, e quindi questa è la prima cosa, vaccinarsi perché è importante. Poi adesso siamo partiti oggi appunto con gli over 80, noi sindaci logicamente siamo stati impegnati a sensibilizzare, a chiamare le persone, a convocare, a mandare proprio, abbiamo fatto anche una lettera, ogni sindaco ha fatto un po' a suo modo per chiamarli, dire guardate che in tal giorno, in tal data dovete appunto andare a vaccinarvi, e questo c'è un riscontro, però devo dire che molti davvero anziani stanno rispondendo bene, stanno andando, per cui speriamo appunto che la giornata sia proficua
proficua da questo punto di vista. Ieri il direttore generale dell'ULSS 2 Benazzi ha lanciato anche attraverso i nostri telegiornali un accorato appello perché anche quelli magari un po' più perplessi o preoccupati si facessero avanti, un appello che è stato esteso poi anche a figli, ai congiunti, e questo è importante quindi ribadirlo, lo ha fatto anche prima l'assessore regionale Caner. Ribon, secondo lei la risposta poi delle categorie produttive, dei lavoratori, come sarà sul fronte della vaccinazione? Guardi, qui ci sono state tante discussioni, noi su questa partita qua abbiamo espresso anche delle perplessità oggettive sull'anticipazione di questo ragionamento legato alle vaccinazioni aziendali, perché riteniamo che la macchina organizzativa sanitaria pubblica debba tenere in mano tutto l'impianto e debba procedere innanzitutto a saturare e a somministrare le dosi di vaccino nei contesti che sono in questo momento più fragili, più deboli, per farci in qualche maniera rendere un po' più tranquilla la situazione. Nel momento in cui ci sarà un numero sufficiente di vaccini, ci sarà una situazione che via via sta migliorando, per procedere alla parte di vaccinazione aziendale è chiaro che a quel punto, in collaborazione con le ASL, con un supporto organizzativo logistico, possiamo mettere in campo anche convenzioni con strutture private, cioè nel senso possiamo fare la nostra parte. Il tema, me lo lasci dire in maniera molto chiara, cioè la sanità regionale dalle dosi e l'azienda si arrangia, questa cosa qui ci convince veramente poco, perché conosciamo com'è il tessuto produttivo del Veneto, fatto di piccolissime aziende, e sarebbe concettualmente impossibile organizzare una cosa di questo tipo, e da questo punto di vista qua dobbiamo essere attenti anche a non creare delle disparità. Allora da questo punto di vista qui prendiamo innanzitutto l'azione organizzativa che riguarda le fasce più deboli, e poi daremo una mano nel momento in cui ci saranno grandi numeri per poter procedere anche alla vaccinazione dei dipendenti e titolari in generale. Il suo messaggio, Ribon, è molto chiaro: il pallino, diciamo così, della vaccinazione deve rimanere in mano pubblica, per evitare che ci siano poi anche delle disparità tra aziende piccole, medie, grandi, tra comparti, categorie. Questo di fatto è il suo pensiero, se ho ben capito. Tenga conto anche di un altro dettaglio, c'è una responsabilità, cioè provi a capire cosa vuol dire da parte di una struttura aziendale prendersi la responsabilità nel caso in cui possano esserci delle problematiche, delle complicanze. È molto difficile, dobbiamo pensare che è una vaccinazione di massa che deve procedere in maniera spedita per contenere una situazione pandemica, e da questo partiamo. Nel momento in cui il numero di vaccini e la macchina organizzativa sarà più che oliata, a quel punto a dare una mano per fare non c'è nessun problema, ne siamo qui a disposizione. E non so se per caso è già collegato anche il nostro chef di fiducia Marino Rolfi. Chiedo alla regia. Lo sento, eccolo qua, chef Marino Rolfi, che è collegato. Marino, mi senti? Sì, buongiorno Cristian, buongiorno a tutti. Buongiorno Marino. Di 3. Buonasera. Allora, chef Marino lo conoscete, è un nostro ospite assiduo, non solo perché ci dà buoni consigli di cucina, ma perché la sua è una storia particolare, ve l'ho già raccontata. Marino Rolfi si trova in Inghilterra, nei dintorni di Londra, dopo la crisi che ha investito il catering, il settore del catering l'anno scorso qui in Italia, si è trasferito a Londra e sta vivendo in queste settimane, in questi mesi proprio in Inghilterra. E in Inghilterra è successo qualcosa di importante questa settimana, perché di fatto si è riaperto tutto, e abbiamo anche delle immagini che ci hai fatto tu, Marino. Qual è il clima che si respira a Londra in queste ore? Tra l'altro sono giorni anche di lutto per la morte del principe Filippo. Fra un'ora, se non sbaglio, ci sono anche i funerali al castello di Windsor.
Sì, alle ore 13:47 ci sarà un minuto di silenzio nazionale. Ecco, Marino, raccontaci questi giorni di ripartenza in Inghilterra. Abbiamo anche le immagini. Innanzitutto il clima è molto più sereno perché si stava vedendo anche nelle immagini e nei vari telegiornali lo stress, perché stare bloccati con i negozi chiusi, non poter andare bere qualcosa, non poter socializzare. Difatti qui nelle immagini vedete i ristoranti che si può mangiare all'aperto, si può stare seduti all'aperto con altre persone. I mercatini hanno cominciato a stare in strada sempre con una certa distanza. In queste immagini voi vedete che l'altra settimana queste persone per strada non c'erano, erano tutti quanti a casa, quindi non è che erano bloccati. Poi chi faceva in smart working e non si potevano fare, ci sono questi ragazzi che stanno cantando, quindi che prima non si poteva e adesso si può, quindi oppure davanti ai negozi di ogni genere c'è la fila, perché a forza di ordinare online però la gente vuole toccare a mano i vari prodotti, quindi insomma un senso di libertà, anche andare a prendere un caffè e sedersi in tavolino e parlare e socializzare, e per gli inglesi, ma non so, io penso anche per tutti quanti, è la cosa più grande. Queste immagini veramente mi hanno fatto rabbrividire davanti ai negozi, perché a pensare che 2 anni fa questo non c'era, e quindi però rispetto a un paio di giorni fa sta calando, quindi la fila, perché le persone ormai la prima cosa che hanno fatto tutti quanti sono andare dal parrucchiere a tagliarsi i capelli e poi andare in negozio a comprare qualcosa. E al pub per la pinta di birra. La pinta di birra, però solo all'esterno, non ancora all'interno. All'interno ci sarà appena al 17 maggio. Invece adesso si può ordinare all'esterno, non si può stare in piedi a bere qualcosa, quindi solo seduti. Quindi restano delle limitazioni. Chiedo a Ribon, da appunto rappresentante di una categoria importante come la CNA, che effetto le fanno, Ribon, queste immagini? È una proiezione del nostro Veneto fra 2 settimane o fra un mese? Non so se sarà identico, perché comunque sia, ritornando ai passaggi di prima, l'Inghilterra è riuscita anche sorprendentemente ad avere una vaccinazione molto diffusa in tempi rapidi. Comunque ci sono 2 passaggi che sicuramente tornano, e su questo credo che anche la conferenza stampa di ieri del Presidente Draghi abbia sottolineato. C'è questa questione degli spazi aperti che va gestita e può essere molto utile, cioè aumentare i plateattici, gli spazi all'aperto per i ristoranti, per i bar, per i contesti dove si può in qualche maniera socializzare, rispettando distanze e consentendo in qualche maniera di vivere una situazione di normalità, privilegiando l'aspetto aperto rispetto al chiuso. L'altro elemento è la graduale riapertura, per cui anche prima è vero che l'Inghilterra sembrava un liberi tutti dalle prime immagini, però nel momento in cui si è aperto, dopo qualche giorno si è subito trovata una formula di organizzazione, cioè di regole condivise e per vietare gli assemblamenti, per vietare che ci siano eventuali forme di possibili contagi. Quindi da questo punto di vista il 26, quello che ci dobbiamo ricordare non è un liberi tutti. Il 26 inizia un nuovo percorso che spero sia
simile per alcuni versi a quello che è stato l'anno scorso, l'estate dell'anno scorso, però con qualche attenzione in più e che sia definitivo in ambito di riapertura. Cioè, queste sono le distinzioni importanti. Serve una grande responsabilità, ma serve anche un'organizzazione. Da questo punto di vista qui dobbiamo imparare anche da altri contesti, da altre realtà, da come stanno gestendo le cose. Anche un po' dall'Inghilterra, soprattutto sul fronte delle vaccinazioni, mi pare di capire. Ribona, le faccio una domanda, le chiedo una risposta telegrafica. C'è il rischio di una nuova guerra fra poveri? Perché già ieri abbiamo registrato diverse reazioni a caldo. I ristoratori sono tutto sommato contenti, diciamo così, poi c'è chi ha il plateatico, c'è chi non ce l'ha, c'è chi ha il ristorante al mare o comunque in pianura e chi ce l'ha in montagna a 1500 metri, come ci ha ricordato prima il presidente della Federalberghi di Belluno. Ci sono le palestre che possono riaprire dal 1° di giugno. C'è questo rischio di tensioni e di divisioni e ovviamente voi che siete associazioni di categoria e siete chiamati a rappresentare tutti, forse non è così facile neanche la vostra opera in questo periodo. Non lo è ormai necessariamente da quando è iniziata la pandemia. Vi ricordo che l'anno scorso e in parte anche quest'anno si è rinnovata questa tensione rispetto alla questione che riguarda i parrucchieri, le estetiste e alcuni ambiti del turismo che tardavano ad aprire. Allora, le tensioni si smorzano nel momento in cui viene data una programmazione e fiducia a tutti i comparti produttivi e comunque che riguardano tutto il mondo economico, perché altrimenti alcuni non capiscono alcune cose. Faccio una battuta veloce: a Pasqua si poteva andare alle Canarie e non potevi andare nelle zone di montagna o di balneazione vicino a casa. Cioè, ci sono delle discrepanze che vanno evitate. Per fare questo bisogna stare molto attenti. È chiaro che noi abbiamo un ventaglio di categorie economiche da rappresentare e per questo cerchiamo sempre di trovare un equilibrio. Io l'ho detto più volte anche qui in trasmissione, cioè piuttosto che distinguere tra vari settori o segmenti, cosa che avevamo fatto all'inizio perché non sapevamo come gestire la pandemia e quindi ci si basava sui rischi legati alle tabelle INAIL e ai protocolli INAIL precedenti alla pandemia sui casi di rischio e contagio, e dobbiamo usare dei comportamenti standard che valgono a prescindere dal settore economico e dal contesto sociale. Se usiamo questo tipo di approccio probabilmente evitiamo anche di fare dei distinguo. Quindi, semplificando telegraficamente la sua risposta, il rischio c'è. Come va gestito? Dando un'organizzazione e dando una programmazione che sia rispettosa per tutti. A questo punto si evitano anche le tensioni. Chiaro che economicamente oggi sono state create delle ferite per alcune categorie, penso alle palestre, penso al mondo della filiera degli eventi. Sono un anno e mezzo che non chiedo al sindaco Marin, San Zenone comunque è un comune popoloso, 7.000-8.000 abitanti se non sbaglio, ecco, quindi anche diverse attività economiche. Lei che sentore ha? Allora, sono d'accordo che ci devono essere delle regole precise nel momento in cui appunto si va a riaprire. Deve essere chiaro, deve essere detto appunto chiaramente come si vuole agire, cosa si vuole fare, proprio perché di confusione purtroppo ne è stata fatta tanta. Abbiamo attualmente una situazione davvero di crisi, perché non c'è solo l'emergenza del coronavirus, è quello che ne consegue adesso ed è quello il problema principale, per cui ci sono stati sicuramente anche nel mio paese delle attività che ne hanno risentito e che tutt'oggi ne risentono molto. Noi per quanto poco abbiamo cercato di andare incontro, abbiamo messo appunto a disposizione dei fondi per le attività che sono state chiuse in questo periodo, e adesso tra l'altro stamattina lo scriveva anche il sindaco di Treviso, nel momento in cui ci saranno le aperture noi sindaci siamo pronti appunto a collaborare e a vedere cosa si può fare sia dal punto di vista di plateatici ma anche appunto
appunto per altre misure per andare incontro a queste categorie che hanno bisogno, devono riaprire. Bisogna però riaprire appunto seguendo le regole, che non sia una riapertura che poi ci riporta di nuovo a chiudere, perché davvero non bisogna andare a questo, bisogna riaprire in sicurezza, e noi appunto sindaci siamo qua per quel che possiamo fare, siamo qua a disposizione. E chef Marino, riaprire in sicurezza, quelle che appunto stiamo vedendo in Inghilterra sono riaperture in sicurezza? L'atteggiamento dei britannici com'è? C'è disinvoltura rispetto alle norme, alle mascherine? Allora, per quanto riguarda la sicurezza, posso assicurare che in Inghilterra sono molto rigidi su questo, quindi ormai è diventato un'abitudine. Purtroppo noi vediamo, cioè io abito a Southampton, quindi a sud dell'Inghilterra, ma abbiamo visto delle immagini a nord, cioè a Londra in centro, che c'è un assembramento pazzesco. Difatti l'altro giorno Borsi diceva sono un po' preoccupato perché c'è l'assembramento, ma è lui che ha deciso questi step, quindi si doveva immaginare che i giovani comunque uscivano per strada e dopo 4 mesi forzati sì, però comunque da una parte rispetto all'Italia in modo non dico piacevole, però un po' più sereni, ecco, insomma questo è il... Diciamo che appunto proprio perché si è provveduto ad una vaccinazione di massa c'è più tranquillità, insomma, nell'approcciare i luoghi pubblici. Sì, dovrebbero verso tra maggio e giugno, a parte quasi, non dico quasi metà della popolazione, ma hanno, non so se il numero esatto, la prima dose. La seconda dose invece è un po' più lenta per via dei vaccini, però sta proseguendo molto velocemente su questo. Comunque le persone, a parte verso zona Londra, che comunque è come dire Milano, dopo che tu tieni tanti mesi chiuso, è quello normale, insomma. Scusa chef, ti faccio una domanda. Nel caso di lavoratori che provengono da altri paesi che adesso non sono più comunitari, è prevista la vaccinazione? Te lo chiedo chiaramente, tu sei previsto nella campagna vaccinale britannica? No, perché io non sono cittadino inglese, appunto. Quindi mi hanno chiesto di fare il vaccino, io ho detto di no, quindi non... ha detto va bene, ha detto quando andrà in ferie, però non è che sono obbligato. Certo. Quindi c'è perché è importante, perché il vaccino deve essere comunque, come dicono gli inglesi, cioè decisione personale ma non obbligatoria. C'è, diciamo così, un altro approccio, diciamo così, più liberale forse? Da una parte sì, però dall'altra comunque c'è una campagna di massa radio televisiva per i vaccini. Difatti anche tu lo sai che io faccio anche radio ogni domenica, e ogni ora in tutte le radio in automatico c'è come posso dirti, c'è questa campagna, quindi, uno spot proprio per procedere alla vaccinazione. Sì, è obbligatorio in tutte le radio questo spot ogni ora. Perfetto. Ribon, torno da lei per una battuta finale. A questo punto siamo arrivati al 17 di aprile, il 26 c'è questo primo step. Lei personalmente che cosa si augura? Il Premier Draghi ha parlato di rischio calcolato. È un rischio calcolato? Sarà l'apertura definitiva questa? Ce l'auguriamo, dobbiamo avere questo tipo di approccio di fiducia, perché altrimenti non ne verremo mai fuori dalla situazione. Allora, per fare un ragionamento con i piedi per terra, vorrei che fossimo più attenti al sistema di controlli e l'organizzazione. Ecco, se posso permettermi questo approccio qui, perché ci sarà sicuramente un abbassamento legato al clima, legato al contesto della temperatura, il periodo estivo del virus, come è successo anche l'anno scorso. Ci sarà un aumento di soggetti che sono a rischio, che saranno vaccinati,
e via via si procederà. Quindi io voglio credere che se riusciamo a fare una campagna di vaccinazione di massa ben organizzata entro l'autunno, via via le cose arriveranno ad avere una nuova normalità, perché non ci sarà una bacchetta magica per cancellare tutto. Certo che un po' di convivenza organizzata ancora con il virus, però meno pesante di quella che c'è stata in questo anno e mezzo, dobbiamo tenerla in considerazione, cioè dobbiamo prenderla in considerazione. Convivenza Quindi, organizzata, ecco, è un termine molto significativo questo. sì, non sparirà il virus con la bacchetta magica, e probabilmente avremo modo di dover, cioè nel senso, dovremo comunque mantenere una vaccinazione anche nei prossimi mesi, però l'importante è che non abbia gli effetti e il numero di contagi, cioè pesanti, e anche le situazioni sanitarie molto pesanti che ci sono stati in questo ormai anno e mezzo che dicevamo. D'altra parte il virus, lo ricordiamo, è molto simile a un'influenza, seppur con effetti molto pesanti e anche decisamente diversi in alcuni aspetti, e quindi dobbiamo tener conto che ogni anno, ogni tot ha questo tipo di sviluppo. Diciamo che, dobbiamo tenerlo sotto controllo sempre. Assolutamente, tanto che ci saranno con ogni probabilità altre campagne vaccinali, insomma, ne abbiamo parlato proprio qui a Pasqua anche con il governatore Zaia. L'importante è abbattere in maniera più ampia possibile la forza di gravità e di morte di questo virus, e a quel punto sarà una situazione sotto controllo. Dobbiamo avere fiducia, non possiamo fare diversamente, e anche essere tutti concentrati per fare in modo che la cosa vada verso una nuova normalità. Assolutamente. Grazie Matteo Ribon, segretario del CNA del Veneto. Chef, quindi guardiamo tutti con un po' di invidia a quello che sta succedendo in Inghilterra in questi giorni. Io ti saluto e ti ringrazio, Chef Marino. Tienici sempre aggiornati sui tuoi movimenti e le tue iniziative. Tra l'altro fra un po' ci avevi raccontato l'ultima volta, ritornerai in Italia, quindi rientrerai, diciamo così, qui nel nord-est, perché ti frullano diverse idee in testa, quindi è sempre avanti. Grazie a Chef Marino Rolfi, possiamo guardare... a voi. Grazie Marino, possiamo guardare anche il sito della BBC britannica, ovviamente tutto incentrato sui funerali del principe Filippo, perché appunto questa settimana da un lato l'euforia che ci ha raccontato Chef Marino per la ripartenza, dall'altro il lutto che ha colpito la famiglia reale inglese. Abbiamo ancora ospiti, resta con noi il sindaco di San Zenone Fabio Marin. Parleremo tra l'altro di arte, cultura, riapertura dei musei, subito dopo la pubblicità. Di nuovo in diretta, andiamo avanti con il racconto di questo sabato 17 aprile. Resta con noi, è rimasto con noi il sindaco di San Zenone degli Ezzelini Fabio Marin. Si è collegato, lo saluto e lo ringrazio, Carlo Sala, critico d'arte, gallerista, docente allo IUAV. Buongiorno Sala e grazie per essere qui, perché dobbiamo fare il punto di un settore molto importante. Buongiorno e grazie per l'invito. Ecco, ieri c'è stata la conferenza stampa di Draghi, abbiamo parlato di turismo, piscine, palestre, ristoranti, ma siccome con la cultura si mangia, perché diciamolo, con la cultura si mangia, è giusto parlare adesso di musei. Che cosa ne sarà dei musei e in generale dei luoghi della cultura? Lei che cosa ha capito? Beh, innanzitutto mi fa piacere di questa battuta iniziale, cioè con la cultura si mangia, perché bisogna
partire dicendo che la cultura è un comparto anche economico molto importante del nostro paese, quindi ci sono degli ovvi valori della cultura in quanto tale, ma anche un tessuto produttivo del nostro paese. Ma sembra dall'annuncio, un annuncio tanto atteso dato dal Presidente del Consiglio, che dal 26 possano piano piano riaprire musei, teatri, cinema e spettacoli all'aperto. Dico piano piano perché chiaramente il tempo è stretto, un po' le varie organizzazioni culturali, le varie strutture, i vari musei dovranno organizzarsi e riaprire e tentare di riportare a regime la loro attività. Mi viene da dire che è un provvedimento che ormai era assolutamente necessario, e sia nel comparto dei musei ma che dello spettacolo in generale c'erano delle forti sofferenze. Voglio fare un esempio molto banale che è andato alla cronaca. Qualche giorno fa i lavoratori dello spettacolo, proprio frustrati da questa lunghissima chiusura a cui erano soggetti, hanno occupato a Roma il Globe Theatre a Villa Borghese, proprio per dare un segnale forte e dire: i luoghi della cultura sono luoghi sicuri, abbiamo delle regole molto ferree, fateci riaprire. Ecco, fateci riaprire, voi siete pronti e ci sono anche tante iniziative su tutto il territorio. Ci vuole raccontare le più importanti? Quali le vengono in mente, Sala? Ma allora, innanzitutto, ancora prima di parlare degli eventi temporanei, io ricordo, perché mi piace sempre dirlo e con grande orgoglio, che il nostro tessuto, il nostro territorio, banalmente la città di Treviso, ha dei musei di grandissimo rilievo, di grande qualità, e quindi io dico a tutti quelli che ci ascoltano: ricordatevi che possiamo andare al Museo Civico di Santa Caterina a vedere i capolavori di Lotto e Tommaso da Modena, possiamo andare al Museo Bailo a scoprire l'arte moderna con Gino Rossi, Arturo Martini, e piano piano stanno riaprendo le mostre. Ricordo a tutti che dopo 1 anno e mezzo in cui a livello mondiale non ci sono state grandi mostre, finalmente nel mese di maggio a Venezia ci sarà quella che è considerata da tutti la più importante mostra globale. Ci sarà la Biennale di Venezia e quest'anno ci sarà la Biennale d'Architettura, una mostra che attirerà a Venezia le intelligenze, gli artisti, le professionalità da oltre 60 paesi del mondo. Quindi è anche un bel segnale che la prima grande mostra globale a livello mondiale dopo la chiusura parta dal Veneto, parta da Venezia. Questo riguarda, Sala, le grandi città d'arte, le città d'arte in generale, anche le più piccole come Treviso. Lei ha parlato di Venezia, ma anche i territori. Per esempio, lei è una delle anime della Fondazione Fabbri. Che cosa bolle in pentola? So che ci sono diverse iniziative anche qui che coinvolgeranno per l'appunto il territorio di Soligo. Sì, noi siamo molto orgogliosi come Fondazione Fabbri perché abbiamo una mostra che aprirà il 6 di maggio che ci permette di riportare l'attenzione, una mostra che aprirà a Villa Brandolini, appunto a Solighetto, Pieve di Soligo, l'attenzione su un grandissimo pittore dimenticato, cioè Antonio Bellucci. Noi dobbiamo pensare che l'arte veneta, dalla fine del 300 fino all'800, era assieme alla Toscana la pittura più richiesta in tutto il mondo. Quindi questo Bellucci, che è morto proprio a Soligo, un pittore veneziano, è stato uno dei pittori più amati delle corti di tutta Europa. È stato conteso, vi faccio un esempio, è stato il pittore che ha affrescato Buckingham Palace a Londra, una porzione ovviamente. È stato il pittore che ha lavorato per l'imperatore di Vienna, Carlo VI. Ora noi finalmente riportiamo un suo capolavoro, una Danae, un bellissimo dipinto che era nel mercato privato, lo riportiamo nei territori originari di questo artista, perché la Fondazione Fabbri ha acquisito quest'opera perché diventi patrimonio della collettività. Quindi a Villa Brandolini, Sala?
Sì, a Villa Brandolini apriremo il 6 di maggio e durerà circa 2 mesi. Ci sarà questo dipinto antico, questa Danae, in dialogo invece con l'opera di 19 dei maggiori pittori contemporanei, viventi, che hanno reinterpretato lo stesso tema. E quindi capiremo come certe tematiche della storia dell'arte che ci dicono tanto, perché la Danae ci parla del denaro, della condizione della donna, possano essere rinnovate e trovare un senso anche nell'arte d'oggi, quindi passato e contemporaneo che si parlano. Ecco, quindi anche i territori sono coinvolti. E sindaco, a San Zenone? Anche San Zenone non è esente anzi da iniziative sulla cultura. Tra l'altro con Carlo Sala abbiamo avuto anche modo di collaborare, per cui insomma lo saluto anche, sono davvero contento di ritrovarlo. A San Zenone abbiamo una villa che è Villa Marini Rubelli, ad esempio, dove per molto tempo sono state organizzate mostre. Adesso purtroppo, appunto, a causa del coronavirus ci siamo interrotti. Riprenderemo però da settembre con una mostra importante in collaborazione con Castelfranco Veneto e anche con altri comuni sul Noè Bourguignon, per dire. E poi abbiamo anche un museo anche a San Zenone. Non è che i territori, anche nei territori appunto ci sono musei. Noi abbiamo il museo multimediale dell'Antica Pieve, che è stato inaugurato prima della chiusura, prima appunto dell'arrivo del coronavirus, quindi non ha ancora vissuto, le persone non hanno potuto purtroppo viverlo ancora, però è un museo che racconta la storia di San Zenone, ma anche dei territori appunto della Pedemontana, per cui davvero non vediamo l'ora che si possa riaprire, che le persone possano di nuovo innamorarsi, assaporare la cultura, perché davvero è fondamentale, specie per noi italiani, vivere di cultura e vivere con la cultura. E qui torniamo proprio al discorso di prima, che con la cultura si mangia, e lo abbiamo visto molto plasticamente negli ultimi mesi con le varie proteste. Prima Sala citava quella di Roma, ma ce ne sono state tante anche sul nostro territorio. Sala, parliamo proprio dei lavoratori dell'arte e della cultura. Sono stati dimenticati in questi mesi? Devo dire che c'è stata pochissima attenzione nei confronti dei lavoratori della cultura, lo dico ovviamente con grande dispiacere. L'unica cosa positiva che rilevo però da questo momento così difficile è che per la prima volta, specie i lavoratori dell'arte, delle arti contemporanee, si sono uniti e hanno iniziato a ragionare molto su quali sono i loro diritti, le loro prospettive, e quindi si sono create un po' in tutta Italia una rete di associazioni che, ripeto, hanno portato delle richieste molto forti nei confronti della politica, un patrimonio di richieste e proposte di cui spero tanto che la politica farà tesoro. Faccio un ultimo esempio, se mi permette, perché noi parliamo dei lavoratori del comparto museale, ma esiste anche un grande tessuto di gallerie private, quindi il mercato dell'arte. Voglio ricordare che la pandemia, nonostante tanti rimedi palliativi come le vendite online, ma il mercato dell'arte da inizio pandemia ha diminuito il suo volume d'affari in Italia di oltre il 25%. Quindi questo dato deve farci capire come ci sia una grossa sofferenza, ma io voglio ricordare che le gallerie d'arte sono tutt'oggi aperte. Ricordiamolo, questo è importante, le gallerie d'arte. Le gallerie d'arte private, non i musei, anche in zona arancione, ovviamente su appuntamento, con tutta una serie di cautele molto forti, una persona alla volta, ma sono aperte. E mi dico con orgoglio che nel territorio, specie di Venezia, perché fa da regina a Venezia, ci sono una serie di gallerie molto molto valide che lavorano con autori contemporanei giovani o anche affermati, penso a Galleria Michela Rizzo, a Galleria Alberta Pane, Galleria Marignana a Venezia o la Galleria Marina Bastianello a Mestre di fronte al bellissimo M9. Quindi tentiamo sì di andare a vedere i musei, ma anche viviamo la bellezza di queste gallerie che tanto fanno ricerca e ci propongono gli artisti del domani.
Quindi bisogna continuare anche nello scouting, nel trovare nuovi artisti. La pandemia non deve interrompere nemmeno questo circuito virtuoso. Ah, certamente, e io parlando spesso con gli artisti, perché ovviamente per il mio lavoro mi interfaccio sempre con decine di artisti, dico sempre: guardate, è un periodo molto difficile, ma in ogni crisi vengono anche scompaginate certe logiche e quindi paradossalmente è un momento di grande cambiamento, e vedo che le gallerie, per vari motivi, quelle più coraggiose ovviamente, stanno investendo molto sugli artisti di ricerca che rappresentano il domani, perché le scelte mediane non vanno più bene, bisogna puntare su chi veramente innova e può avere un profilo internazionale, e vedo che molte gallerie anche nel nostro territorio stanno rispondendo in modo intelligente. Ecco, e a proposito di mostre che apriranno i battenti a breve, si stava solo aspettando di fatto il via libera, ce n'è una molto importante nel Padovano a Cittadella. Vediamo. Michele Fanoli, dalla Venezia di Canova alla Parigi della Maison Goupil. È questo il titolo della mostra che aprirà i battenti il 14 maggio per chiuderli il 19 agosto a Palazzo Pretorio di Cittadella. Non sono solo le celebrazioni per gli 800 anni della città e della cinta muraria ad aver dato lo spunto alla mostra, ma anche i 200 anni dalla morte di Antonio Canova. Grazie a Leopoldo Cicognara hanno questa grandiosa idea di racchiudere in 5 tavole tutte le opere di Antonio Canova, e Fanoli vuole vederle e ritrarle tutte dal vivo, e quindi andrà casa per casa dei nobili che possedevano le opere di Antonio Canova, andrà a Possagno proprio per disegnare singolarmente le 200 opere di Antonio Canova. Verrà esposto per la prima volta al pubblico l'autoritratto di Antonio Canova. Cosa abbiamo scoperto togliendo la tela dal telaio? Che nella pellicola sottostante l'autoritratto c'era un altro dipinto. La mostra Fanoli Canova, che poi vedrà legata a sé il restauro della chiesetta del Cristo Salvatore, l'oratorio di Canave, il recupero del palazzo di Via Marconi che verrà adibito a sede museale, e naturalmente non ci possiamo dimenticare del Museo del Duomo che doveva aprire l'anno scorso ma aprirà a breve con la pala di Jacopo da Ponte, con la cenna di Emmaus. È il nostro Palazzo Pretorio, sede di mostre d'arte contemporanea. A dimostrazione che le iniziative sul territorio non mancano, Sala. Sì, veramente mi fa piacere che avete citato 2 iniziative molto intelligenti e molto raffinate, sofisticate. Voglio solo ricordare una cosa: noi siamo abituati appunto ad avere questo grande patrimonio canoviano alla gipsoteca e a volte lo diamo un po' per scontato, ma dobbiamo ricordarci che Canova in vita era a tutti gli effetti considerato il più importante artista vivente al mondo. Voglio dare un aneddoto che fa capire come termometro di quanto era considerato Canova in vita. Quando ci fu la caduta di Napoleone Bonaparte, l'imperatore, e come è ben noto Napoleone Bonaparte portò a Parigi moltissime opere d'arte italiane, queste vennero riportate alla caduta di Napoleone in Italia solo grazie all'abilità di Antonio Canova e al suo prestigio, perché i governanti lo ammiravano quasi fosse una rockstar oggi, e grazie alla sua mediazione convinse i governanti a riportare tutto questo patrimonio in Italia, per far capire il carisma del personaggio e la stima che godeva nei confronti dei potenti di tutto il mondo. Ci vorrebbe un Canova anche oggi. Sì, decisamente, ma forse c'è un Canova anche oggi e non ce ne rendiamo conto. Sarebbe bello ragionarci e approfondirlo. Ai posteri l'ardua sentenza, insomma. Grazie Sala, grazie davvero per questo spaccato sulla vita culturale del nostro territorio, che ci auguriamo tutti possa riprendere alla grande nelle prossime settimane. Grazie quindi a Carlo Sala, critico d'arte, gallerista, docente alla IUAV. Grazie davvero. Arrivederci, grazie. Sindaco, allora siamo alle battute conclusive, siamo partiti dalla sua esperienza personale, abbiamo parlato del DDL Zan sull'omofobia e quindi ha lanciato un preciso messaggio, un messaggio che non è tanto politico, un messaggio proprio civile, sociale.
Sì, un messaggio civile, sociale e di buonsenso, mi piace dire, perché appunto speriamo che questa legge si possa calendarizzare e essere approvata definitivamente al Senato. Me lo auguro davvero quanto prima, insomma. Ecco, poi abbiamo detto che le porte del suo municipio sono aperte magari ai ragazzi che le vogliono chiedere un consiglio, ma sono aperte ovviamente a tutti. Sono aperte sicuramente a chiunque, le porte di un sindaco devono essere aperte a chiunque. In questo periodo più che mai, ovviamente. Sì. Abbiamo parlato delle iniziative che avete fatto sul territorio a sostegno delle imprese, avete fatto anche delle iniziative a sostegno della didattica a distanza. Ci sono 25 tablet, mi pare, donati alle famiglie? Sì, questo non voglio prendermi il merito come sindaco, però è stata una bella iniziativa che hanno portato avanti, che abbiamo fatto sia come comune, ma anche grazie alla collaborazione con l'Istituto Comprensivo e con l'associazione, il comitato genitori appunto della nostra scuola. Ed è bello perché siamo riusciti quindi grazie a questa collaborazione ad andare incontro alle famiglie che in questo periodo hanno bisogno, che non erano attrezzate per sostenere la DAD, e quindi abbiamo dato delle risposte concrete a queste famiglie. Ed è stato bello perché non è stata un'iniziativa partita solo dal comune, c'è stata davvero una sinergia, una collaborazione tra cittadini, ed è questo il bello, perché è così che si fa, che si crea comunità, insomma. E poi rimaniamo in attesa tutti di capire questa sera cosa accadrà nel corso del Vax Day, quindi se tutti gli over 80 risponderanno all'appello. Vuole lanciare un'ultima chiamata? Sì, speriamo appunto che tutti rispondano all'appello, vadano a vaccinarsi. Dobbiamo farlo tutti, non è un obbligo, si sa, però davvero un po' un obbligo morale lo è vaccinarsi, perché nel momento in cui riusciremo ad avere un numero alto di persone vaccinate potremo davvero riprendere tranquillamente e normalmente la nostra vita, la vita che tanto che prima avevamo e che però purtroppo appunto il coronavirus ci ha un po' interrotto nei nostri modi di vivere, nei nostri modi di fare. Sindaco, grazie davvero per la sua disponibilità, la sua testimonianza e per questa fotografia sulla vita a San Zenone degli Ezelini. Grazie, ovviamente ci tenga aggiornati sulle vostre iniziative. Siamo in addirittura d'arrivo. Ovviamente il tema è quello del Vax Day, questa sera tireremo le somme nel corso dei nostri telegiornali con i servizi da tutto il territorio. Vedremo quindi quale sarà la risposta, ricordando che gli over 80 allettati saranno fatti poi nei prossimi giorni, anche questo va sottolineato, per mettere quindi in sicurezza la fascia più delicata e fragile della popolazione. Ovviamente connesso a questo tema c'è quello delle riaperture, con la miriade di reazioni che abbiamo tentato anche di documentarvi. C'è poi la cronaca, il fatto che vi ho dato all'inizio di questa diretta, successo ieri a Treviso, alle porte di Treviso, lungo la pista ciclabile che costeggia la strada regionale Feltrina, verso le 14:30 di ieri. Un uomo di 44 anni in sella alla sua bici ha investito una studentessa sedicenne. Queste le immagini. La giovane è caduta a terra ed è stata aggredita dall'uomo che ha cercato di rubarle la borsetta che appunto la ragazza portava a tracolla. Provvidenziale è stato l'intervento dei carabinieri che stavano transitando proprio in quel momento. Hanno sentito le grida di aiuto della giovane e sono riusciti a bloccare subito l'aggressore, che si trova in carcere a Santabona. Questa sera tutti i dettagli nel servizio di Lina Paronetto. Quindi gli spunti anche oggi non mancano. Rientriamo in diretta alle 18:30 con l'edizione regionale, alle 19 Venezia, 19:30 Treviso e Belluno. Ringrazio e saluto dalla regia Tony Esposito e Mattia Pizzaia. Saluto e ringrazio tutti voi per la cortese attenzione. Buon proseguimento di giornata.